preserve the highest spirit of pride and cultural identity. Benvenuti amici della Nuova Sardegna.it, qui in diretta dalla città di Sassari, da Piazza d'Italia, e siamo qui alla 75esima edizione di questa manifestazione così importante, e per cui la città di Sassari ha ancora una volta regalato a tutta la Sardegna e anche a coloro che vengono da fuori questo meraviglioso evento. Con noi oggi è presente un ospite, Antonio Mannu, dell'associazione, gruppo insomma folcloristico, associazione folcloristica culturale Sant'Ubecchio di Ossi, per cui benvenuto Antonio, e ci racconterà anche la sua esperienza appunto che riguarda questo vivere il gruppo folcloristico e anche le tradizioni popolari, nella fattispecie ovviamente di Ossi. Ma oggi noi adesso già andiamo a vedere le immagini di questa bellissima manifestazione. Abbiamo già visto i motociclisti della polizia locale della città di Sassari, già città metropolitana estesa e che racchiude quindi una moltitudine di comuni, e per cui anche oggi vedremo più di 60 gruppi a piedi e altri altrettanti gruppi a cavallo. Ed ora la banda musicale Città di Sassari, la banda poi musicale Luigi Canepa di Sassari, che introdurranno ancora qui nel passaggio della meravigliosa Piazza d'Italia della città di Sassari questa bellissima manifestazione. Ascoltiamo questa festa. E abbiamo visto questo passaggio e allora ascoltiamo ancora l'inno della banda e dei Demonios della Brigata Sassari. Abbiamo visto l'esibizione della banda musicale della città di Sassari dinanzi alle autorità cittadine. Abbiamo visto appunto il sindaco, ma vediamo anche gli assessori, ecco l'assessore alla cultura Nicoletta Pugioni, il nostro sindaco Giuseppe Mascia e ora il nuovo arcivescovo metropolita della diocesi turritana Monsignor Sotto, Sua Eccellenza ovviamente, e per cui noi adesso vogliamo entrare ancora nel merito di questa esperienza, ecco, lo faremo con il nostro ospite, un ospite particolare, Antonio Mannu, perché è parte integrante non solo di un'associazione, di una delle 3 associazioni della città di Ossi, e ha un'esperienza anche per quanto riguarda l'organizzazione di mostre dedicate e quindi particolarmente interessante dal punto di vista etnografico. Antonio, già vediamo appunto questo passaggio iniziale che ci fa capire l'importanza di questa festa che anche tu hai e continuerai ovviamente a vivere quando sarà insomma il turno, no, di partecipazione del tuo gruppo folcloristico.
Dici un pochettino qualcosa della tua immagine, dell'immagine del gruppo all'interno di questa festa, mentre scorrono le immagini con la banda dei Canepa. Allora, partecipare alla cavalcata per i paesi limitrofi alla città di Sassari è sempre un'esperienza, è una cosa che si sente molto. C'è tutta una sorta di preparazione che risale anche a mesi prima, quindi il controllo dei costumi, il confezionamento di costumi, di pezzi di costume nuovo. Insomma, c'è sempre c'è tutto sì, un sistema dietro che fa capire quanto sia importante arrivare nel momento della sfilata stessa. Anche perché Ossi ha sempre partecipato alla cavalcata sarda. E l'abito lo vedremo poi più in là, inizieremo a descriverlo per capire qual è assolutamente la meraviglia di questo abito tradizionale. E ora vediamo ancora nelle immagini, ritorniamo con i suoni del paesaggio sonoro qui in Piazza d'Italia per voi. La banda musicale Luigi Canepa ci ricorda indubbiamente il grande e amatissimo e quindi indimenticabile Canepa stesso, che ha regalato veramente momenti magici della musica e anche del teatro, appunto, qui non solo a Sassari ma dal punto di vista nazionale. Ecco ancora, insomma, vediamo la tribuna delle autorità qui in Piazza d'Italia con tutta la giunta, insomma, con gli assessori, abbiamo detto ancora una volta il nuovo arcivescovo metropolita. Noi siamo in diretta qui da Piazza d'Italia per la Nuova Sardegna, quindi la Nuova Sardegna.it, con la collaborazione del Comune di Sassari, la produzione di questa diretta streaming e di Media Nexus di Antonio Solinas. Io, Bruno Lombardi, vi accompagnerò, grazie anche all'amico qui presente Antonio per questa 75esima edizione importantissima della Cavalcata Sarda, una manifestazione di ambito laico, differentemente da altre che sono prettamente religiose. E ora i carabinieri a cavallo e andrà adesso a vedere la piazza la presenza del gonfalone della città di Sassari, accompagnata dal gremio dei Massai, l'antica corporazione degli agricoltori cittadini che ha avuto sempre un ruolo già in antico nell'ambito anche dell'amministrazione cittadina e anche di quello che è tutto l'apparato dei grandi possedimenti terrieri, quindi soprattutto dell'elemento del grano così importante della città. Vediamo alcuni dettagli, soprattutto già iniziamo a vedere, Antonio, la feluca, quindi vediamo già quello che è chiamato frac come indumento, ma che in realtà è più simile, ora noi lo chiameremo fracchina, così chiamato in gergo, ed è un abito prevalentemente ottocentesco, dopo che il gremio ha dovuto abbandonare per un decreto degli statuti albertini quella che era l'antico vestiario, che prevedeva anche una fascia celeste. Questo lo sappiamo grazie alle descrizioni di Vittorio Angius. Ecco che passano appunto gli anziani e i gremianti dei Massai, che rappresentano in qualche modo tutta la cittadinanza della vita gremiale, con i suoni dei tamburi. E ora godiamoci, Antonio, i suoni dei tamburi cittadini
che hanno anche un legame un po' anche con Ossi e anche con Subi Paiolo. Ma adesso ascoltiamo un po' i suoni dei passi musicali di processioni, in questo caso dei gremi sassaresi. Che stanno ascoltando i nostri amici che ci seguono da casa sulla nuovasardegna.it, caro Antonio, sono i suoni che riguardano non solo i passi processionali, il rubasso di bandera seconda variazione, ma anche quelli che in questo momento stanno ascoltando sono anche quelli utilizzati per la faradda di Rigandarieri, quindi passiamo dai quei suoni che sono a rubadusaglio, prettamente quindi trovati, insomma espressi, derivati da quelli che è un po' il ballo sardo, per così dire, poi la danza. E quindi anche nella cavalcata sarda l'espressione e la vitalità di quello che è il patrimonio sonoro, il paesaggio sonoro dei gremi cittadini viene regalato a tutta la cittadinanza, ma a tutti coloro che vengono qui a godere di questo strumento così importante, artigianale, fabbricato esattamente qui, proprio in città, sia insomma dalla Concia delle Pelli. E c'è un legame anche con Ossi per quanto riguardano i suoni, anche con il piffero, con l'ottavino. Col tombarino, con il gremio. Dei viandanti soprattutto, sì, con il compianto, noi lo vogliamo ricordare, Giuseppe Russo, che aveva appunto imparato da un suonatore. E mi sa che ha anche l'ottavino originale di Tiu, erano due suonatori, Peppe Vitali e Tiu Rusole. Perfetto, ricordi benissimo. E quindi questa è la presenza dei tamburinaggi di Regremi di Sassari, l'abbiamo detto la sassarese, perdonami ogni tanto questo mio modo di interpretare, no? La diretta anche in ambito locale di lingua sassarese, lo faremo anche in sardo. E adesso vedremo appunto lo scorrere dei gremi, dei gruppi folk, perdonate, e arriveremo appunto a vedere quelli che sono i gruppi folk di Sassari. Ma ora è in Oria Bande e ricordiamo grande e importante famiglia che ha regalato per la musica ma anche per le tradizioni una traccia veramente di grande e anche origini ossesi. Ecco, nonostante lei propriamente non sia, perché ovviamente è goceanina, è una presenza che non può mancare, è una presenza che dà la possibilità di capire anche il ruolo femminile negli strumenti musicali, nei balli, e noi siamo felici di potervelo raccontare. Ed ecco, adesso sentiamo dalla piazza che cosa si dice per lei. She's known for a distinctive high pitch, shouting, singing style, inspired by nature and traditional use of company dance. E nel frattempo Antonio, che continua, ovviamente inizia la vera e propria sfilata a piedi, i gruppi folk della città di Sassari, che vanno già dall'associazione appunto Città di Sassari, del Centro Cultura Sassarese, e poi l'associazione San Nicola, l'associazione Tatari Curusele, Santa Caterina e Acuvacamus, che ci regalano davvero delle importanti, come dire, vestiari, insomma condizioni visive per quanto riguarda il vestiario sassarese, molti ceti sociali, appunto di molte condizioni sociali, e anche con delle ricostruzioni che ci hanno potuto, come dire, portare anche noi della città di Sassari, lo dico da sassarese, in una condizione folcloristica ben visibile di immagine. E ora ci godiamo un po' queste immagini e poi entreremo a vedere con te, Antonio, alcune analogie ovviamente del nord Sardegna che riguardano anche Ossi. Per esempio, te ne voglio chiedere già una, per esempio, noi vediamo le gonne, parliamo di gonne plissettate, per esempio, anche Ossi ha questa particolarità. Dici qualcosa su Ossi e le gonne tipiche di Ossi, che vediamo anche simili a quelle che hanno nel nord Sardegna. Allora, le gonne di Ossi sono principalmente plissettate con pieghe di 1 centimetro circa,
e successivamente sono subentrate anche quelle a piegoni che tramite un procedimento vengono dette anche a piusas incanonadas. Praticamente viene messo, allora sopra abbiamo un'increspatura dove ogni tot di queste pieghettine va a formare un piegone. Perdona, adesso vorrei interromperti perché vogliamo ascoltare un po' i suoni ambientali, questo paesaggio sonoro, per capire meglio anche i suoni dell'organetto che è presente anche ovviamente, e tu sei anche suonatore, no? Desonette. Sì. Andiamo a sentire un pochettino i suoni dalla piazza, grazie alla regia, per voi amici della Nuova Sardegna, qui in diretta da Piazza d'Italia. E l'associazione Artuva Camus, piano piano in Piazza d'Italia sfilano i colori di queste associazioni, dando forza a una città che ritrova il suo mito. Rientrando abbiamo visto il passaggio qui di un vestiario particolare maschile, di un cappotto lungo, di un serenicco mi pareva appunto di vedere, e anche di un cuglietto. E il cuglietto non è presente specialmente nell'abito tradizionale di Ossi, è prevalentemente presente nelle grandi città, se vogliamo così, già le antiche città regge, quindi vediamo anche nell'Oristanese e anche nel Cagliaritano, ma un tipo di cappotto anche maschile c'è ed è presente anche ad Ossi, per esempio, l'abbiamo visto anche prima. Parla un pochettino magari di questo aspetto dei cappotti maschili. Allora, volevo precisare per Suguglietto perché esisteva in tutta l'isola, poi giustamente l'evoluzione dell'abbigliamento ha fatto sì che in alcuni centri isolani sparisse. Tornando alla particolarità di questo cappotto lungo, anche noi e anche il sottoscritto l'anno scorso ha indossato Sagappotta, che è sempre fatto di orbacce e rivestito con un tessuto semilana, diciamo, abbastanza robusto e sempre impunturato. Da alcune ricerche che io ho svolto all'interno dell'Archivio di Stato ho potuto constatare che questo Sagappotta veniva utilizzato sopra su cappottino, perché lo utilizzavano specialmente per andare in campagna e d'inverno. Molto interessante, parliamo di cappotti lunghi ovviamente, poi ci sono anche delle giacche corte o dei cappotti anche un po' più corti che vedremo anche ovviamente in tutta questa edizione. E nel frattempo vediamo anche in questa inquadratura, vedete, degli strumenti che riguardano appunto il lavoro dei mestieri, quindi insomma della campagna per esempio, quindi ricordiamo anche ai nostri amici che non parliamo ovviamente soltanto di elementi del vestiario di abiti di gala, ma anche la rappresentazione della vita quotidiana e anche dei mestieri stessi ovviamente. Quindi stiamo intendendo, Antonio, una lunga presenza in tutta la vita sociale del capo di vestiario, sia in quelle che sono anche, per esempio, anche quelle che si vedono di meno, che sarebbero, che poi sono diventate quegli elementi un po' più visibili come le camicie rispetto a quelle intime, diciamo così. Ed ora infatti, andando ancora avanti, vediamo già un cambio di vestiario per noi vediamo Agius, quindi siamo in Gallura, Agius grande comunità che ricordiamo anche di grandi canti e tradizioni, i canti soprattutto polivocali della tradizione. E qui cosa vediamo specialmente? Degli scialli nelle donne? Poi portano anche queste grandi orecchini a goccia, ma Agius è molto importante anche per i balli. Ha dei balli antichissimi e interessantissimi. E se noi andiamo a vedere tutti quei centri che vanno da Agius in giù fino ad arrivare a Valle d'Oria, c'è sempre un'influenza a jazz. È vero, se non ricordo male c'è anche un ballo a Osilo, Saggesa, e quindi insomma che potrebbe richiamare, non entriamo troppo nel merito, magari rimandiamo i nostri amici che ci ascoltano a qualche conferenza a seguire anche delle mostre che tu stesso organizzi. Ora andiamo avanti e vediamo molto interessante un personaggio scalzo, e vediamo appunto in questo gruppo, ecco sì, Alghero, il San Michele, no?
Ecco, gli scalzi generalmente noi li conosciamo per la zona di Cabras, no? Generalmente, ma ovviamente poi parliamo, come abbiamo detto prima, di tanti aspetti del vestiario che fanno in tutti i centri sociali, della vita sociale. Dici qualcosa per quanto riguarda anche l'organetto, che vediamo qui già anche rappresentato, è sempre presente. Allora, l'organetto è uno strumento che ha preso, diciamo, possesso, tra virgolette, in tutta l'isola, insieme alle launeddas e ancora prima con l'utilizzo, come abbiamo visto, del tamburo e del piffero, che quelli sono strumenti più antichi. Certo. Si è sposato benissimo con i nostri balli, con diverse, cioè ogni paese alla fine ha le sue fioriture di ballo, sia nel modo, per quanto riguarda il modo di ballare, ma anche nel suono. Ciascun paese ha un suono caratteristico. Prendiamo ad esempio Ossi sul ballo di Tubedrubilu, Villanova Monteleone con il ballo di Tubarorelai, Mascittu con Putifigari e via dicendo. Benissimo, ritornando alle immagini, molto interessante quello che ci hai detto, vediamo alcuni capi di vestiario particolari che ritroveremo, come queste gonne o grembiuli o gonne copricapo, che anche lì insomma vediamo in una vasta serie, ne abbiamo già parlato di qualcosa delle plissettate prima, e questa è una cosa particolare, le vediamo anche qui in questo gruppo folk, ma le vediamo per esempio ad Ittiri, le vediamo anche a Osi, le vediamo anche, certo, anche in Gallura abbiamo visto una cosa del genere, ma quindi anche nella zona dell'Anglona, se non erro. Ossi invece non ha avuto questa... Ossi, per quanto io sappia, non ci sono queste gonne copricapo, sia per il modo di come è confezionata la nostra gonna. Ecco, generalmente le gonne copricapo venivano utilizzate per andare in campagna o comunque sia per protezione dalle piogge e basta. Perfetto. Ora vediamo il gruppo folk di Benetutti, dell'associazione appunto folclorica di Benetutti. Già io vorrei introdurre alcuni aspetti con te che riguardano già, quindi qui stiamo già entrando in una zona della Sardegna davvero di grande interesse. Vediamo già queste bende così particolari, vediamo anche dei fazzoletti, vediamo un gonnellino maschile che non è il gonnellino corto invece che vediamo un po' più corto nelle zone del Nuorese prettamente, e invece quelli magari dei gonnellini maschili, quelli lunghi, non so, del Sulcis Iglesiente per esempio. E qui vediamo anche l'uso di piccoli scialli, o vediamo perlomeno degli scialli, sembrerebbero comunque delle frange, vediamo anche al di sotto scialli di setta. Ecco. E i corpetti, e quindi qui siamo in quella zona in cui sono ancora rigidi come nel settentrione appunto della Sardegna, ma hanno una forma differente da quelli che per esempio indossate voi ad Ossi, perché questi hanno una forma insomma sul retro, sulle spalle, un po' più rettangolare, mentre invece i vostri sono proprio prettamente vero? Cioè prendono tutto il... infatti. E arrivano a coprire anche il davanti, sotto il seno. Questi invece rimangono più stretti dietro, vengono poi indossati sopra, noi lo chiamiamo sugoritto, e poi legato con un legaccio, un nastro per tenere appunto sotto il seno e per dare un garbo anche alla donna che li indossa. Sì, infatti, quindi come appunto possono vedere i nostri amici da casa, le differenze tra i vari gruppi ci sono, è lo stesso vestiario, è l'emblema di quel gusto particolare che ogni paese o ogni area vuole ricondurre, non solo a un aspetto visivo ma anche a un aspetto prettamente tecnico, se così vogliamo dire, in alcuni casi. Ora andando avanti vediamo ecco anche la presenza di bambini, che è sempre una cosa gradita e bella da vedere, ed anche ecco vediamo le bende sono molto particolari.
Solo queste zone praticamente riescono ad avere questo tipo di benda, stiamo parlando del Goceno prevalentemente, dove quindi una benda è, per dirgli agli amici da casa, Antonio, che cosa è? Allora, una striscia un tessuto di tessuto battista, lungo, cotone più lungo battista. che, no, vero, cioè non è molto largo, è più lungo che largo, e viene avvolto sotto la gola e il mento. Sì, prende vero? proprio, avvolge il capo, che comunque sia anche qui in zona prendi Osilo, il velo che ha è una sorta, è una trasformazione della benda. Effettivamente, perché prende anche il sottogola, ok? Sì. È molto interessante perché, per esempio, Orgosolo, che mi sembra di non vedere oggi per questa manifestazione, ha una benda particolare che in quel caso viene arrotolata semplicemente. Invece in questi casi, come abbiamo detto adesso, di Venetuti per esempio, e anche ovviamente del Goceano, non viene esattamente, perché bisogna apprettarla, come si dice in un certo modo. Mentre sta passando, Antonio, il gruppo Ortakis di Bologna, di Bolottana. Anche qui è molto interessante la zona, piena di tradizioni, ricca anche di canto a tenore, anche dal punto di vista archeologico abbiamo una zona molto importante, e vediamo che cosa prevalentemente, dei fazzoletti sulle donne, un gonnellino un po' più corto sui maschi. Generalmente la misura del gonnellino è sempre sui 30-32 cm, poi varia anche nelle zone dell'Oristanese. È vero. Un gruppo folto. Dei grembiuli, possiamo dire qualcosina dei grembiuli? Ne abbiamo di diverse tipologie in Sardegna. Come quelle... Allora, i grembiuli più antichi rimanevano perlomeno a Ossi, ma anche in altre zone dell'isola rimanevano più corti e stretti in vita, quasi una forma di triangolo. Successivamente, col passare del tempo, si sono utilizzati quindi grembiuli più lunghi con piegoni più larghi in vita e così via, sono rimasti in questo modo. Molto bene. Ora nel frattempo noi sempre vediamo già nella piazza l'ultima parte del corteo folcloristico del gruppo di Bolottana, Ortakis, e vediamo già Bonnannaro. Si vede già il punto di vista di questa festa tutta la felicità e la contentezza. Bonnannaro, anche questo grande paese di tradizioni, anche di canto a concordo, lo vogliamo ricordare, l'emblema forse sono, diciamo così, le ciliegie, se così possiamo dire, e qui entriamo in una zona molto simile ovviamente nel capo di vestiario del Settentrione, come anche Ossi, l'uso dei boleri, come appunto questi giubbini, se così vogliamo dire, no? Boleri, ne diciamo alcune cose, queste asole così riccamente finemente, no? Allora, dove si utilizzano i bottoni, anche Ossi, insomma, molto interessante. La bottoniera è qualcosa di molto antico. In questo caso non sono delle asole non ricamate, ma bensì fatte a souttage. È particolare il sugoritto, che ha dei ricami floreali che sono molto simili anche nei paesi del circondario, quindi Tiesi, è vero. Torralba. C'è una sorta di insieme collettivo, no? Per questa condizione appunto visiva anche, no? Rimangono corti dietro, tanto da far vedere la particolarità del busto, come vediamo qui. È vero. E sono coperti da un velo, perché prevalentemente c'è il velo. C'è questo velo, ricamato a appunto filza o appunto a catenella. Teniamo presente che i tulli antichi venivano già comprati così ricamati, poi quando vi era, diciamo, l'assenza sul mercato di questi copricapo, venivano ricamati a mano. La particolarità che vediamo anche qui appunto di Bonnannaro è che il velo, come abbiamo già detto in alcune zone ovviamente del Settentrione, diciamo che è lasciato cadere sul capo, no? Invece vedremo più avanti alcune differenze di altri veli, come per esempio nelle zone, non so, di Bugiac e di Lola, dove la prettatura è differente, anzi ma anche Sennuri, se vogliamo, ha questo, insomma, stile per dare, come dire, una forma, no? Per modellare questa, e dare quindi anche un effetto visivo che poi caratterizza anche i vari paesi, quindi anche questo è importante.
ritorniamo nell'oceano con Bono dell'associazione Giovanni Maria Angioi, che ovviamente ricorda un nome importantissimo, nativo di Bono, grande figura storica, per cui è stato possibile, grazie anche a lui, ricordare Sadia de sa Sardegna. Sì. E ora ci ascoltiamo i suoni di un ballo sardo qui tipico in piazza per voi amici della nuova Sardegna.it. Ecco che quindi ritorniamo qui, abbiamo visto, Antonio, un bellissimo ballo, e allora con questo ballo noi vogliamo salutare tutti coloro che ci stanno ascoltando, sono appunto collegati con noi, sono lì davanti a questa diretta streaming, e anche tutti coloro che da ogni parte del mondo ci stanno seguendo, e in particolare i sardi, che in qualche modo vogliamo riportarli con il cuore attraverso queste immagini visive qui in Piazza d'Italia per la 75esima edizione di questa meravigliosa cavalcata sarda. Abbiamo visto in questo ballo, tu hai detto giustamente il nome stesso, perché ovviamente abbiamo appunto detto che tu sei anche suonatore di organetto, ma vediamo ora con l'ingresso del gruppo folk appunto di Bortigali, dell'associazione appunto della Proloco, rappresentata di questo bellissimo paese, anche questo patria di canto a concordo, di canto a tenore,
quindi patria anche di grandi tradizioni. Vediamo alcune particolarità. Ma voglio ritornare appena sul bolero, l'abbiamo visto prima con Bono ancora, no? Insomma, sì. Quindi, come appunto possono vedere i nostri amici da casa, le differenze sono davvero tante. Anche con il copricapo che abbiamo visto di Bono, di Azzola, che dà proprio sempre questa benda che avvolge il capo. Qui a Bortigali vediamo molto belle le gonne, ovviamente, che richiamano un po' anche lo stile del nord Sardegna. I veli, anche questi. Nell'abito maschile la birritta è in qualche modo, no? Anche lì possiamo dire, no? Che ci sono le varie mode di vestire, no? Anche quelle sono prevalentemente dei copricapi a sacco, se vogliamo, possiamo chiamarli in questo modo, che venivano già confezionati, cioè già comprati così, non avevano, quelle antiche non avevano cuciture. Successivamente poi ci sono state anche qui delle modifiche sia da parte delle industrie che da parte anche degli artigiani locali, dove alla fine veniva confezionata con 2 lembi, due pezzi di panno. Ecco. Sentiamo in lontananza dei suoni dei campanacci e quindi ci chiamano effettivamente a qualcosa che è il carnevale. E allora noi vediamo le maschere etniche dei Turpos di Orotelli, una grande tradizione, grande località che ci ha offerto e ci offre ancora la possibilità di capire qual è il senso stesso del carnevale in Sardegna, tra ritualità e anche allegoria. E ora ce lo godiamo in tutto per queste immagini. Allo studio Gaspare Marchi, con la collaborazione di tutto con la Festa Food, e rappresenta una delle maschere più importanti della tradizione contadina. Sussurro, ceti, coloro che non vedono si amminiscono reciprocamente il volto con la pulizia del sughero bruciato. Molti americani nascosti dal cappuccio sul campano, il pesante cappotto borbato, indossato dai pastori, nelle stagioni. Possiamo ritornare. Come vediamo qui ovviamente è una rappresentazione del mondo contadino, del mondo agricolo, quindi vediamo anche l'aratro, quindi vediamo che l'uomo personifica una figura che è quella sia dell'uomo che dell'animale, e quindi è anche la capacità stessa del carnevale di poter raffigurare anche attraverso il vestiario, perché quello appunto è importante. Vediamo questi grandi cappotti, un gabbano sarebbe, no? Se non sbaglio. Lo vediamo praticamente in un senso quasi univoco, no? Dentro questo, insomma, le maschere etniche turco. C'è poi i campanacci, grande emblema. Noi ricordiamo molto, insomma, siamo molto contenti di dire che Tonara ancora oggi è una delle realtà di produzione dei campanacci, per cui possiamo vedere ancora questa interazione tra vestiario, elemento appunto del carnevale, e in una manifestazione del genere ci sta molto bene. Antonio, cosa dici? Sì, condivido pienamente. Qui questi cappotti lunghi venivano utilizzati, come abbiamo detto prima, ogni giorno all'epoca, quindi è giusto che l'indumento. E avevano anche, diciamo, una funzione per quanto riguarda soprattutto le intemperie. Noi vogliamo ripetere che non è solo una condizione che riguarda l'elemento visivo, no? Essendo la lana anche idrorepellente, quindi appunto, e quindi vedete anche gli strumenti della vita quotidiana del mondo agropastorale, molto bello. E allora salutano la piazza, il gruppo delle maschere etniche di Turbos, molto importante, quindi noi approfittiamo per salutare anche tutti gli orotellesi, così si può dire, no? Orotedeso, Ghisunu fora dai questa isola, e chi magari sono addainanti a sa televisione può vedere sul computer, può vedere questa 75esima edizione. E ora andiamo avanti con il percorso
Cabras, grande anche questa località di tradizioni, non ultima assolutamente quella che riguarda San Salvatore, perché è veramente da ricordare, e lì vediamo quanto sia importante anche l'elemento religioso in una manifestazione che unisce anche il vestiario in una così molto minimale in quel senso, e oggi invece viene rappresentato in quella che è un po' tutta la parte sociale, se così vogliamo dire, di Cabras. Cosa puoi dirci, cosa vedi già qualcosa di importante in questi fazzoletti interessantissimi appunto i fazzoletti, che Cabras si può dire che è un'industria, ci sono tantissime varietà di fazzoletti dipinti, fazzoletti di ogni genere. Vediamo anche altri accessori, perché dobbiamo ricordare ai nostri amici appunto che ci seguono che il vestiario comprende anche degli accessori, no? Che non vanno solo dai pulsini, poi vedremo anche qualche, diciamo così, applique, se possiamo dire così, sulle camicie anche, per esempio, anche femminili, ma ce ne sarebbero tanti altri da dire, ma anche le cinture che qui non vediamo, maschili, non vediamo prevalentemente, oppure anche delle piccole tasche aggiunte, no? Anche alle gonne, alcune magari ce le hanno, altre no. Vediamo i gonnellini maschili sono prevalentemente rossi. Sì, sono prevalentemente rossi, ma ce ne sono anche scuri. Una cosa che volevo precisare sono le camicie. Nell'Oristanese le camicie della zona dell'Oristanese sono finemente ricamate. Cabras ne è un esempio. Io ho visto in una mostra, nella mostra che fa la mia associazione, delle camicie strepitose, proprio nel dettaglio minuzioso di alcuni punti che oggi come oggi ci vuole abbastanza vista e dimestichezza nel realizzarli. Perfetto, molto interessante quello che ci stai dicendo, perché tu tocchi con mano ovviamente sia l'esperienza del tuo gruppo folk, che appunto ricordiamo l'Associazione Culturale Folcloristica Sant'Urbecchio, ecco, vedete, anche questi possono essere, diciamo così, accessori, se vogliamo, del vestiario, li vogliamo chiamare così in maniera molto leggera, che sono questi grandi ombrelli. Sì, questi li utilizzavano in campagna. Che sono anche dei parasole, se vogliamo, sì, ovviamente. Le ultime magari cose che possiamo ricordare per coloro che non dovessero saperlo da casa: Cabras è anche la patria del muggine e quindi della bottarga, e quindi anche l'elemento del vestiario andava a ricadere in quello che è il mestiere, come abbiamo già detto prima, ed è così importante vederlo anche nella cavalcata sarda, e non è facile. Antonio, ora andiamo avanti nel nostro percorso e vediamo quello che è Codrongianos, che richiama anche questo il nord di Sardegna, le zone limitrofe e parte integrante anche della città metropolitana di Sassari. Anche qui i veli, anche qui i boleri. Sì. Qualcosa sui grembiuli. Allora, perlomeno fai tu, dici tu quello che tu intendi volerci far focalizzare da queste immagini. Codrongianos è vicino a Ossi, comunque qui nel Sassarese. Una particolarità che qui non si vedono sono i bustini ricamati anche a filo d'oro. Una sorta, allora, c'è una similitudine una somiglianza tra col ricamo di Ploaghe. La particolarità di questi busti codrongianesi è che hanno le alette rispetto a quelle di Ploaghe. Molto interessante. Però anche qui ci sono le sciarpine copriseno ricamate, che troviamo anche a Ussi e in altri paesi del circondario. Nell'abito maschile cosa possiamo dire? Nell'abito maschile è sempre scuro, anche qui abbiamo un corpetto su cosso, oppure un gilet che noi chiamiamo su cuppette. E vediamo anche i pantaloni cosiddetti pantaloni tubo, tubolari, no? sì. Che è un'altra variante un po' più tarda rispetto a quelli che noi vediamo con ovviamente l'errare su tutto quello che riguarda il vestiario maschile. Vediamo anche particolare molto bellissima questa inquadratura. Questi fazzoletti, questi colori sono tutti un po' più scuri, fazzoletti di importazione. ecco.
Ecco, quindi possiamo dire che anche Codrongianus rappresenta e vuole rappresentare varie tipologie del vestiario, sia dal punto di vista del quotidiano che quello appunto di gala, delle sposate, delle donne sposate oppure delle donne non maritate, e ci dà la possibilità di vedere anche dei gioielli particolari. Ne parleremo anche appunto poi magari di qualcuno. Anche qui vediamo i veli, poi vediamo anche un po' la capigliatura visibile, con le capigliature che, sai, molte volte qualcuno non ne parla, noi vorremmo dire qualcosina, anche qui cambiano le capigliature fortunatamente hanno tutte la crocchia bassa, perché c'è anche questa moda di riportare questo bozzo, diciamo, oltre l'altezza giusta, ecco, invece qui. Benissimo, ora andiamo avanti e vediamo Cossuine. Anche questa è una grande località di tradizioni, l'Ardie di San Sebastiano, che se non ricordo male recentemente, appunto pochi giorni fa, qualche giorno fa, è andata ancora in corso, e quindi una grande tradizione di cavalli, un vestiario molto simile alle nostre zone di qui del nord Sardegna, quindi anche questi boleri così particolari, questi sbuffi delle camicie, che quindi la camicia viene vista come un elemento visivo e non un elemento da nascondere, quindi non è più un elemento intimo, se così vogliamo dire. Qui lo stesso, le camicie sono finemente ricamate, come ugualmente i corritti di velluto di seta liscio, oppure in terziopelo ricamati a filo di seta policrome o a filo d'oro in canottiglia. Benissimo. Invece il vestiario maschile vediamo prevalentemente un elemento di rosso, se così vogliamo, lo vediamo anche in altre zone, in altre località. Questo è ripreso da una vecchia cartolina che si trova appunto non inedita, mentre invece quelli più scuri, diciamo che sono gli ultimi, la variazione, ecco, l'evoluzione dell'abbigliamento maschile. Vediamo quella coppia un po' lì nel mezzo, lo vediamo, insomma, lei è con l'abito sul rosso, no? Se vogliamo. Questa è una foggia più antica rispetto a quello che abbiamo visto. E la vediamo riccamente, finemente ricamata. Dietro abbiamo queste gonne scure che loro chiamano su stile de faglia, se non ricordo male. Hanno prevalentemente dei fazzoletti. Sì, ma hanno anche delle gonne in setta damascata. Molto interessante, molto ricco anche Cossuine, è vero, abbiamo visto che ha veramente, tende a dare all'occhio di chi vede una notevole ricchezza. Andiamo ora ad Dorgali, come i nostri amici appunto stanno vedendo, per cui ancora ricordiamoli, salutiamo da tutto il mondo che ci stanno guardando. Dorgali, Tiscali. Io voglio, prima di entrare un po' sui copricapi e sulle gonne, dire una particolarità, che è quella invece dei bustini. Questa è una delle zone, delle poche zone, insieme ad altri 6 paesi che sono prettamente barbaricini, dove il bustino è chiamato così a fascia, e quindi non è uno di quelli che è rigido e non è neanche morbido. È certamente morbido, ma non richiama quello che noi vediamo, l'elemento prevalentemente grande, insomma, visivo, visibile, come quelli, non so, di Orgoglio o anche i nostri, delle nostre zone, molto a fascia, quindi è molto ristretto, va quasi al di sotto del seno, ma quasi non si vede. Lo vedremo anche a Ovodda, se non ricordo male, ma anche a Fonima, a Moiada. Qui però quelle famose punte un po' che spuntano, no? Insomma, come vediamo a Fonima, a Moiada, qui non ci sono, ma sono un po' più arricciate, più corte, diciamo, e queste loro le indossano direttamente, quindi hanno già la camicia su zippone e il bustino che loro lo vanno a indossare direttamente, forse anche per una questione di comodità, cioè per non stare lì a infilare, a indossare pezzo per pezzo. Però molto caratteristica è la pettinatura delle donne dorgalesi. È vero, e quindi anche lì cambiano da zone a zone, come per esempio anche nel Goceno, anche lì, no? Sono delle acconciature differenti, ma anche d'Esulo per esempio. Molto ricco quello di Dorgali, e per esempio tra i gioielli sa Zoiga non può non essere citata, perché è veramente qualcosa di estremamente interessante, ma tutto l'abito ha un'eleganza, la bellezza di questi scialli, no? È uno scialle, insomma, quello che indossano, e anche appunto nell'unione stessa con l'acconciatura dei capelli dà la particolare condizione visiva di una eleganza sopraffina. E anche uno slancio della donna. È vero.
molto belle anche le donne dorgalesi, quindi è possibile che quindi l'abbiano studiato anche in questo senso, perché quindi anche la bellezza e l'eleganza e il portamento di una donna determina quella che è la vestibilità. Ora andiamo a Florinas, anche qui centro di grandi tradizioni, anche qui centro dove la cultura del cavallo è presente, grandi zone archeologiche anche qui a Florinas, anche conosci insomma. Noi confiniamo. È vero. E qui abbiamo che cosa? I boleri nelle donne, abbiamo i veli, abbiamo anche dei fazzoletti. Sì, diciamo che sono molto simili a noi, tranne alcune piccole caratteristiche. Ad esempio loro hanno questo modo di indossare la sciarpina che hanno davanti, diversa da noi, ecco, va a andare sotto, cioè c'è un modo particolare di posizionarla, di indossarlo. Certo. Probabilmente adesso noi stiamo già sentendo dei suoni e noi li andremo a ascoltare per voi in diretta.
Abbiamo visto, Antonio, qui in Piazza d'Italia il ballo, il canto, la presenza anche della chitarra, e Florinas, essendo patria anche di canto logudorese, come anche Ossi, come tante zone ovviamente, abbiamo visto anche Cossuine prima, abbiamo quindi potuto capire quanto anche le autorità e non solo, insomma, il pubblico presente ha potuto godere di un momento sonoro e vocale anche, e anche di ballo, vari balli, li abbiamo detto, anche voi avete vari balli differenti, ma il ballo tundu è anche quello che forse rappresenta un po' questa zona. Vero. Sì, vabbè, il ballo a chitarra, a bocca, chitarra fisarmonica è venuto all'inizio proprio dei canti a chitarra, ecco, quindi è una cosa recente. Non hanno ad esempio Florinas come abbiamo noi, non hanno il ballo antico a organetto, l'hanno perso, come hanno perso subito, diciamo, l'abbigliamento tradizionale ai primi del Novecento. Però possiamo vedere in Florinas una bellezza e un'armonia anche di colori anche nella sfilata, dove spiccano anche questi rossi per i maschi, insomma, no? Per i corpetti appunto dei maschi, e quindi possiamo vedere che nell'insieme Florinas riesce a dare una grande impronta a questa cavalcata sarda. Ed ora passiamo a Fonni. E torniamo in Barbagia. Bratallos Fonni. Ecco quei corpetti appunto che dicevamo prima, quei, come dire, a fascia li chiamiamo, no? Di queste zone, bustini a fascia. Vediamo queste gonne e soprattutto questi grembiuli molto interessanti. Come dicevo prima. È vero? Sì. Prevalentemente hanno anche i fazzoletti, no? Loro prevalentemente hanno i fazzoletti, ma hanno anche loro delle bende. È vero. La particolarità poi di Fonni è che hanno appunto la gonna con il loro bustino tutto attaccato. Molto interessante questo, che ti fa capire come gli elementi del vestiario non sempre sono separati, ma evidentemente sono nati, si sono evoluti nel tempo per, come dire, dare la possibilità di capire una cronologia anche di come cambiano le mode, e ovviamente anche col cambio anche della tecnologia e anche di nuovi elementi del vestiario. Ora dovrebbe esserci una, ecco, vedevamo appunto, come dice appunto, delle bende, anche queste molto simili, le vediamo anche molto simili anche nelle zone di Nuoro, anche in Nuoro stesso. Nuoro, Mamoiada. È vero, molto interessante, molto bello. E ora andiamo ad ascoltare il ballo di Fonni per voi che ci seguite.
Molto bello Antonio, e abbiamo visto anche da questa inquadratura. Parliamo un po' dell'abito maschile, cosa indossano, vediamo un po' di pelliccia se vogliamo, sì, no? Così per dire. Quelle che loro lo chiamano veste verde, adesso non ricordo bene il termine. In ogni caso comunque è parte integrante di tutto un altro tipologia di vestiario, perché noi abbiamo parlato dei cappotti, ma questi sono prevalentemente dei gilet. Sì, zazamarra a cui veniva chiamato nel Logudoro. E che sono parte integrante dell'abito maschile, perché lo vediamo, quindi c'è un aspetto visivo molto interessante. Sì. Poi ci sono anche quegli altri capi di vestiario sempre maschili che sono prevalentemente proprio pellicce, se così vogliamo, e forse probabilmente ne vedremo anche nel corso appunto di questa sfilata. Fonni lo vogliamo ricordare per chi ci segue a casa, grande tradizione non solo del cavallo, quindi anche di grandi feste a cavallo, parliamo di San Giovanni Battista, i martiri, insomma qui abbiamo e possiamo toccare degli elementi che veramente si uniscono tra loro, e quindi rimarca ancora l'importanza del vestito. I balli tipici sono esclusivamente il loro. Quindi grandi conservatori e grandi anche promotori di quella che è un'identità sarda, e lo vogliamo dire, un complimenti quindi a Fonni e a tutta la Barbagia anche in questo senso. Ora stiamo andando avanti e siamo già a Ghilarza e vediamo già nel mezzo una coppia con un bambino e l'uomo indossa ruguglietto. Ma anche questi copricapi particolari, come abbiamo visto, sono anche molto simili a quello sassarese, per esempio, che noi lo chiameremo a ceccio, no? A cerchio. Dici qualcosa su Ghilarza? Questo abbigliamento è stato estrapolato. Associazione su Carruzzi, perdonami, non l'ho menzionato prima. Estrapolato, se non erro, dal Dalsani. Molto interessante. Anche il vestiario di Ghilarza ha delle particolarità, abbiamo visto anche, dei fazzoletti importanti, anche le gonne molto particolari, dei colori. Smucadore Mannu è quello marrone che avete visto. E anche Ghilarza è una zona veramente interessante anche dal punto di vista anche archeologico. Dei Novenari da poco, San Michele. È vero, quindi anche quelle zone regalano delle cose molto importanti. Ora siamo a Gonnesa, che io non me ne vorranno da casa, amo particolarmente questo abito tradizionale e mi regala un fascino veramente molto come dire vivo, sentito, e molto interessanti non solo le gonne, molto interessanti i copricapi, anche quelli maschili che sono di questi, possiamo dire, copricapi a tese larghe, no? Sombreri, sombrero tipicamente spagnolo, esatto. E anche loro sono un'associazione appunto di Gonnesa, Sant'Andrea, che fa ricerca, che conosco bene, Oscar Sanna, quindi sai quanto siano veramente interessati alla ricerca. Sono stati invitati da noi per una edizione della nostra mostra, dove hanno fatto vedere comunque sia le nostrara, l'abito alla nostrara in Euredus, che è l'abito femminile e l'abito maschile. E anche importanti anche come gioielli. Sì, hanno dei gioielli classici. Credo che ricordino anche molto il teatro quando li guardo. Mi sembra un abito che veramente ha una sorta di teatralità e di cultura che veramente fa innamorare. Portano delle sottogonne anche loro in amidate. Ci ritorneremo magari dopo e adesso andiamo sulla piazza per i trombettieri e tamburini della città di Oristano per la Sartiglia.
sono ancora, ecco qui hanno smesso il suono, molto interessanti perché a Oristano anche i suoni sono legati anche a quelle che è la figura per esempio di Su Componidori, Sì, e quindi sono dei passi musicali che richiamano anche lì un altro effetto che è quello dei gremi oggi ovviamente di Oristano, e per cui la Sartiglia è possibile insomma, che mantenga e che dia a coloro che vanno appunto a goderne di quel meraviglioso spettacolo quelli che sono anche effetti musicali. Sì. Ora vediamo, accompagnano anche un ballo che è ovviamente del gruppo Poche della città di Oristano, Sì. un abito tradizionale veramente interessante, ricco, oserei dire ricco. Sì, sì. E molto interessanti questi. Anche qui prevale il rosso. Ecco, i copricapi molto marcati, i gioielli anche. Quello maschile vediamo dei giubbini, vediamo un po' corti, no? Anche quello insomma è un cappottino corto, quello in nero. Vediamo Sì. anche la prevalenza sempre ovviamente del rosso. Le gonne, anche qui le vediamo plissettate. Anche qui plissettate rispetto a cosa può essere anche a Busacchi, comunque sia che hanno delle pieghe leggermente sempre plissettate, però hanno delle pieghe più larghe. Ecco. Invece per quanto riguarda il capospalla non vediamo ovviamente un bolero, non vediamo altri tipi di gipponi, vediamo queste sorte di giacchini, così, casacchine, giacchini, le vediamo anche molto marcati, quasi al di sopra delle natiche, insomma sotto la schiena, che sono un po' anche una particolarità di queste zone se vogliamo, Sì. ma le vediamo molto ricamate sulle maniche. Allora hanno Delle dei appliche. sì, Sì, vediamo anche, i pizzi sono molto interessanti. Anche le camicie. La presenza del corallo è evidente per quanto riguarda l'elemento che riguarda appunto i gioielli, per così dire. Nel copricapo vediamo che hanno delle cuffie, non abbiamo parlato delle cuffie. allora Delle cuffie loro più che cuffie hanno un fazzoletto, Ecco. fazzoletto che serve per tenere l'acconciatura, ma è Sì. tipico sempre delle zone Certo, dell'Oristanese. perché anche nelle cuffie ci sono le tipologie, sono quelle per esempio modellate che sono molto tipiche della zona delle Barbagie se vogliamo, Sì. e quindi le vedremo anche per esempio Che rimangono in là. più rigide, certo, rimangono lì ci sono semirigide. degli, come dire, inserti anche fatti anticamente, li facevano anche col cartone per esempio, no? Un po' come possono essere anche per quanto riguardano i corsetti, no? Che vedevamo, no? Dove ci sono anche quegli Sì, inserti che sì, erano sì. appunto anche come erano delle palme, no? Delle palme. Ecco la rullata finale, diciamo così, è il segnale di questa esibizione dell'insieme stesso della città di Oristano tra la vitalità della Sartiglia e quelli che sono gli elementi del vestiario femminile e maschile, e ricordiamo presenti anche nella Sartiglia perché insomma sono molto importanti per la vestizione stessa dei Sucomponidori, Sucomponidori. i Sucomponidori che poi veste un cuglietto. Sì, ugualmente. Quindi Torniamo sempre che il cibuglietto era tipico di tutta l'isola, poi per dire, lì in Sucomponidori c'è anche un cappello. sì. Ora vanno via e noi salutiamo la città di Oristano, e dicevo appunto di questo cappello che è una sorta di cappello a tuba, no? Che usa Sì. così per intenderci, ma che io so in antico era anche usato in alcuni matrimoni anche del sud di Sardegna, ovviamente con le applicche di fiori, insomma. Sì. Quindi come vediamo ogni ritorno Ritorna sempre. maschile o femminile può esserci, e nel carnevale le rivediamo questi aspetti, come anche vedremo poi più avanti in Mamutone, soprattutto i soccadori, Soccadori, ci sono sì. degli elementi anche che possono essere riferibili a un elemento femminile. Molto ricco, vediamo, ecco, anche i grembiuli molto particolari, del tipo un po' a pannello anche questi, no? Se vogliamo. Non hanno una forma diciamo triangolare, rimangono quasi dritti, Invece poi rettangolari. vedremo in quegli abiti del sud di Sardegna che lì sono prevalentemente a ventaglio, così Sì, chiamati, sì, e quindi sì. molto interessante perché capisci ancora cos'è la differenza. Andiamo nel nostro viaggio nella
Iglesias. Vediamo nella città di Iglesias, che ha delle particolarità, e già vediamo nei copricapi. Anche qui, come abbiamo visto prima con Gonnesia, abbiamo le mantiglie, e poi la particolarità è questi veli, come vediamo qui abbiamo veli legati. Quando venivano, noi li trovavamo legati, vuol dire che erano maritate, invece quando erano single, diremmo oggi, certo, non maritate, venivano lasciati con i lembi sciolti. E per quanto riguarda, vediamo nelle immagini l'elemento maschile dei pantaloni, sì, sono di quelli proprio di tipo lungo, quindi sì, differenti ovviamente da quelli a tubo che abbiamo visto, dei pantaloni a tubo, e anche quelli poi tipici, no, dei gonnellini. È una sorta di gonnellino, però è ugualmente molto lungo, è un gonnellino lungo, quindi anche decisamente diverso, sì, differente sì, da tutte le altre zone della che sotto Sardegna. hanno lo stesso i pantaloni bianchi. Certo. Qui andiamo a Ittiri, riconosciuto forse o il più possibile per questa meraviglia che riguarda ovviamente il bottoniere, insomma, che andiamo a vedere e godere in tutta la magnificenza, nella ricchezza. Anche qui l'uso dei boleri femminili, sì. Ma diciamo qualcosa sulle asole, che cosa si vede? Allora, le asole in questo caso hanno delle particolarità, perché vengono realizzate anche con socorlones, che sono dei fili di seta di colorazioni diverse, che attorcigliati quindi vanno ad abbellire tutto il bollerino sguritto. Da cui poi pendono che cosa? I bottoni, la bottoniera tipica, cioè tipica per la grandezza. E che comunque, essendo presenti anche in altri abiti, in altri capi di vestiario ovviamente di altre zone della Sardegna, soprattutto del nord Sardegna, sì. Però il numero non è sempre, qui ce ne sono anche 10, 15, ce ne esistono, insomma, 11 ce ne sono diversi, no? Mentre in altre zone ne vedremo anche di meno, 1 o 2 o meno. Nelle zone del Goceano li vedremo anche in tipologia differente, ovviamente. Qualcosa sul capo da vestiario maschile? Quello maschile, che quello rosso rappresenta i Masai, quindi il cetto elevato della città di Ittiri, ecco. I gonnellini li vediamo presettati, certo. Qui è sui sirenieddu, come lo chiamano loro. Perfetto. Però vediamo altri tipi di vestiario, no? Anche femminile, pian piano, no? Sì, ci sono gonne differenti, poi vedremo anche le gonne copricapo probabilmente. Salbecchiola già su esire de Furesi, con la gonna di Orbacce, molto bello, molto ricco, insomma c'è veramente tutta, no? È rappresentato la varietà dell'abbigliamento tradizionale tirese. Ittiri è un luogo di grande ricerca etnografica, e quindi lo vogliamo ricordare a coloro che ci stanno vedendo da casa. Vedete quanto appunto riescono ad offrire nella cavalcata sarda per quanto riguarda ogni particolarità della vita sociale. Come è giusto che sia. È vero, quindi un grande merito a Ittiri, e noi lo vogliamo citare ulteriormente. Ecco appunto quelle gonne così tipiche che vediamo. Le telette copricapo. Che si trovano anche, abbiamo detto, anche in Gallura, a Tempio, quelle zone. Anche Sorso, se non ricordo male, aveva queste particolarità. Lo possono mettere anche con sadrinza, cioè il cinturino della gonna sul capo, ecco. Perfetto. E ora, andando avanti e lasciando Ittiri, andiamo a Maracalagonis con l'associazione di Sant'Antonio. Ecco appunto anche il nome appunto dedicato delle associazioni. I santi sono molto importanti, perché anche gli abiti tradizionali sono sempre legati a delle feste patronali e non. E quindi cosa possiamo già vedere qua? La particolarità di Maracalagonis sono i grembiuli ricamati. Eccoli, che li vediamo in seta, ecco, questi li hanno sono andati avanti. Continuiamo con Maracalagonis. Abbiamo visto anche, abbiamo la gioielleria, comunque sia, quindi una grande ricchezza, sì. Anche le gonne, insomma vediamo delle particolarità che ci permettono di capire le gonne tanto. di Abordau, che ne mettono anche 3. È vero.
È vero. Vediamo alcuni riferimenti, no? Sì. Ora abbiamo Monti. l'associazione di San Paolo. Peccato, abbiamo potuto dire poco di Maracalagonis, non ce ne vorranno gli amici di Maracalagonis, ma sono passati talmente veloci che non abbiamo potuto poter dire effettivamente la grande meraviglia di quel vestiario. Siamo a Monti, siamo quindi in Gallura. Quindi non vediamo magari delle tipicità o delle particolarità come abbiamo visto precedentemente in altri gruppi, però possiamo dire che la presenza è notevole, sì. Anche dei figuranti, la presenza del gruppo, e vediamo dei colori, abbiamo visto molto sul bianco e sul nero, sì. Prevalentemente, quindi sì. Non è che c'è quello, diciamo, il gonnellino lo stesso della stessa tipologia, sì. Abbiamo visto anche le birrite maschili, sì. E la presenza dei fazzoletti, se non erro, in quello femminile. Sì. Ora siamo a Nule. Gli amici a casa ricorderanno, per chi non lo sa, che Nule è patria anche di tappeti, quindi è patria quindi di grandi tradizioni. Tipiche Nule, queste fiamme. È vero. Vediamo la presenza di fazzoletti, anche presenza di bende, forse io non riesco a vederle ancora bene, ma fazzoletti sì, certamente, ci sono sempre le bende, le vediamo, anche di questi scialli, no? Se vogliamo, al di sotto, perché dobbiamo ricordare, Antonio, che anche nei copricapi ci sono diversi elementi, sì, che ad esempio questi scialli venivano utilizzati anche a Bono, e poi Bono ha deciso di non utilizzarli più, sicuramente con l'evoluzione sempre dell'abbigliamento tradizionale. E adesso ci godiamo, ecco, abbiamo anche una particolarità anche sui giubbini, no? Sul retro, sì, appunto, sì, femminile, sì. Sempre con la famosa bottoniera in lamina. E ora ci godiamo il ballo da Piazza d'Italia per la 75esima edizione della cavalcata sarda. Ecco a voi il gruppo folk di Nule, associazione Sugurione. Il gruppo folk Sugurione di Nule ci ha regalato un'esibizione sempre a ballo. Sì. E quanto è importante far parte di un gruppo folk, Antonio? Cosa significa? Significa l'identità del tuo paese, riportare quelle tradizioni per quanto riguarda l'abbigliamento e il ballo tradizionale, cioè una sorta di più che una passione, sì, è una vocazione. Sì. Se non ti nasce è difficile. Quindi il merito di tutti coloro che sono qui presenti e che poi insomma sono presenti anche a tutte le altre grandi manifestazioni come sul Redentore, Sant'Efisio e tutte le altre grandi manifestazioni è proprio questo, cioè ribadire la presenza, l'identità, il fatto di poter
anche metterci un po', come dire, proprio il sangue, se così possiamo dire, no? Insomma, ribollire quella grande passione, quell'amore che ti permette di, con tutte ovviamente le fatiche, no? E sapere anche che cosa uno indossa, perché molte associazioni, cioè le persone che vanno a chiamare non sanno neanche quello che indossano. E quindi è anche formativo far parte di un gruppo. Un gruppo forma coloro che non sanno e quindi diventi parte integrante. Un'associazione, appunto, un gruppo deve far capire che cosa indossa il partecipante, lo sfilante, proprio per sapere l'identità. Perfetto. E anche il fatto di poter inserire anche i più giovani ti permette di toglierli da altri ambiti che potrebbero essere meno educativi e quindi inserirli in un ambito più divulgativo. Genuino, ecco. Andando avanti qui in Piazza d'Italia per la 75esima edizione della cavalcata sarda qui a Sassari, andiamo avanti appunto con altri gruppi. Qui è la volta di Nulvi, associazione culturale Monte Alma, anche Nulvi, grande paese dell'Anglona, di grandi tradizioni. Vediamo delle particolarità, Antonio. Allora, la particolarità sono questi scialletti che chiamano loro palettinas, poi sugorittu o groppittu insieme ai busti sono, si può dire, quasi uguali a quelli di Osilo, che appunto Osilo è vicino a Nulvi. È vero, è vero. Poi invece nell'abito maschile vediamo l'abito maschile, sempre pantaloni tubolari, un corpetto nero con una doppia fila di bottoni, poi su cappottino. Certo. Vediamo anche la presenza dei veli, ritorniamo appunto nell'abito femminile, quindi è sempre presente questa dimensione del coprire il capo con il velo direttamente. Velo, fazzoletto. Certo, a differenza invece di manti e manticelli, in alcuni casi abbiamo visto qualcosa, poi vedremo i manticelli. Ecco qui l'abito appunto che riguarda le vedove, se non sbaglio. Le chiamano rondinelle. Ecco, c'è rondinella, già. Molto bello però, anche il punto di vista visivo è molto particolare. Nelle immagini ora ci sposteremo della regia, ecco, perché vediamo che c'è un piccolo ritardo magari tra un gruppo e l'altro e noi la riempiremo per dire qualcos'altro. Quindi stiamo parlando della difficoltà ma anche del piacere di poter far parte di un gruppo folk. Cosa significa poi fare ricerca nel frattempo che arrivano il gruppo Nugoresas, se non erro, di Nuoro. E allora attendiamo un secondo, allora facciamo vedere, Antonio, perdonami, ma visto che qui vediamo già le bende molto belle, interessanti, anche l'abito di Nuoro è molto interessante, vediamo questi grembiuli molto belli, a pannello li potremmo dire così? Una cosa sulla benda, la benda deve, cioè quel lembo esteriore, diciamo la parte di fuori deve essere ben inamidato, perché deve fare una sorta di arco, non è semplice posizionarla, poi ci sono appunto questi grembiuli ricamati che in base all'epoca, cioè si distinguono in base ai ricami. In base ai ricami noi riusciamo a risalire alla datazione di quel capo. Perfetto. Poi le gonne più antiche hanno i piegoni più grandi, con una balza più bassa e l'altezza della gonna rimane più lunga, quasi a toccare a terra, non del tutto però. Poi successivamente, con l'andare del tempo, le mode come vediamo qui, la benda era andata in disuso e è subentrata appunto i fazzoletti. Molto interessante. L'abito maschile, vediamo un gonnellino corto anche qui, questi giubbini o giubbetti a maniche lunghe. Le particolarità comunque maschili e femminili, come molte zone della Sardegna, è che riescono a far fuoriuscire e intendere quindi la camicia al di sotto, perché quindi ha anche un momento, diciamo così, ornamentale, ma anche di come dire, per aiutare anche i movimenti delle braccia. Noi oggi abbiamo insomma indumenti chiusi, no? Le maniche, quindi non possiamo capire effettivamente che cosa dovesse essere al tempo, anche per avere una maggiore mobilità, ovviamente anche per quanto riguarda negli abiti anche di tutti i giorni, no? Se vogliamo. Stavamo appunto dicendo ancora di Nuoro, no? Qualcosina, anche lì abbiamo, ecco, per esempio Nuoro richiama anche per i gioielli quelli che sono i bottoni, no? Per esempio, anche loro hanno la bottoniera in Sozzippones, ma
ma anche quelli che sono, perché anche lì ce ne sono di tipologie, per esempio quelli nuoresi, delineati così, che quindi hanno quella calotta, una metà della calotta stessa che è di tipo, come dire, semicircolare, comunque a malagrana, se vogliamo, gli altri invece è tronco conico, il resto, chiamata anche la pigna, no? Sì, Se così, generalmente quelli li indossano nella camicia. Certo, quindi per chiudere la camicia, e che si distinguono da quelli prettamente a malagrana, che sono delle nostre zone, no? Prettamente, che sono quelle due calotte, diciamo così, semicircolari che si rivedono, e che poi possiamo rivedere anche in altri motivi sempre di gioielli. I gioielli così importanti e presenti, abbiamo visto anche molti coralli, ma vedremo anche, magari qui non riusciamo a vederli, ma anche elementi che riguardano sa spiccasa, per esempio, no? Io ma mi anche ricordo le orecchine di corallo che vanno fuori appunto dalla benda, non si è visto. Certo, non possiamo vederle con il tipo di immagini che ovviamente possiamo offrire. E ora andiamo ancora nel carnevale, Antonio, andiamo a Samugheo, se non erro, Mamuzzones, anche Samugheo grande località di tradizioni, di grandi feste, quindi anche di carnevale, ma anche di abito tradizionale, di vestiario, che vedremo più avanti ovviamente per quanto riguarda la cronologia, ovviamente in ordine alfabetico. E ora qui vediamo queste grandi corna, quindi del mondo caprino, se così vogliamo dire, no? Anche del mondo ovino, suoni sempre dei campanacci, e ce li godiamo qui davanti alle autorità in Piazza d'Italia. Con tutta la spiegazione. Raggiungi il tuo casa. Dove c'è la sorpresa? Dove c'è la sorpresa, sì. Antonio, il carnevale ne abbiamo già parlato, abbiamo visto quanto sia importante, ancora vediamo l'esibizione dei Mamuzzones di Samugheo, vediamo in faccia, no? Un po' di fuliggine, giusto? È una caratteristica di molti carnevali, ma in alcuni carnevali invece è presente Sacarazza, e lo vedremo poi come Mamuzzones di Mamoiade, lo vedremo anche con i Bois e Mirdules. Quindi è interessante capire che anche nel vestiario del carnevale l'elemento della maschera non sempre è presente, ma in alcuni casi caratterizza gli uni e gli altri, e anche le doppie, diciamo così, categorie stesse all'interno di quel tipo di maschera, come vedremo i Mamuzzones e i Socadores. Abbiamo parlato prima anche della Sartiglia, ma in ogni caso vediamo che degli elementi rimangono. Ecco, vediamo le pellicce che hanno comunque una foggia che richiama un po' alcune, no? Quella bella, sì.
carnevale a Ossi è di tipo Allora, non tradizionale, ma no, anticamente ti risulta qualcosa? Sì. Noi a Sassari abbiamo ancora Lussu. No, allora, sto attuando insieme ad un altro mio caro amico una ricerca sul carnevale ossese. Molto interessante. L'unica cosa che è rimasto fino ai giorni nostri, il classico Attitaria Giussi, il martedì grasso, dove le persone appunto si vestono di nero in punnedda, che sono le gonne, scialli neri, per piangere questo fantuccio che rappresenta Re Giorgio. Certo, che è un elemento praticamente importante, imprescindibile di tutti i carnevali, no? A Bocchire a Giolzi, no? Che ha fatto qualche cosa che non andava bene, tutto su male, no? Poi che lo bruciano. È vero. E nella ultima parte appunto della sfilata, del corteo delle maschere tradizionali di Samugheo, che noi salutiamo e ricordiamo anche particolarmente, perché anche il carnevale è un elemento molto importante delle tradizioni nostre, che ci rimanda non solo a dei tempi antichi, per così dire, e ci rimanda anche e ci fa ricordare quanto ancora il vestiario sia importante anche in quegli ambiti. Ed ecco il gruppo folk olbiese. Quindi ritorniamo in Gallura, vediamo già qua nell'abito maschile dei cappotti, anche lì non così lunghi ma comunque lunghi, un abito un po' particolare, vediamo anche dei copricapi un po' particolari, in alcuni casi sembrano delle gonne, vero? Come dicevo prima, queste gonne copricapo indossate però con il cinturino, la parte di sadrinza. È tipico comunque sia delle zone della Gallura, ma se vogliamo anche qui verso Bonorva, certo. Bonorva, ma anche a Ittiri, anche a Osilo, veniva indossata anche in quel modo. Vediamo dei fazzoletti nel frattempo che si stanno per posizionare per il... Ecco, qui abbiamo appunto delle particolarità di come dicevamo prima. Sì. Anche loro avevano la festa di San Simplicio. Sì, molto importante, quindi grande importanza la dà alla presenza del gruppo, che ricorda non solo San Simplicio, ovviamente la città di Olbia, e ci godiamo adesso da Piazza d'Italia il gruppo folk olbiese con un ballo sardo per voi. Antonio, questo è un ballo che non è, diciamo così, tipicamente legato alla tradizione sarda, ovviamente. Di che cosa si tratta? Allora, io così navigando su internet, su YouTube e anche lì su Facebook, avevo trovato un video di alcuni francesi che avevano praticamente filmato questo ballo molto simile allo scottish. Ecco, perché Irlanda, Scozia, certo, Irlanda. Perché io per esempio anche nelle ricerche che ho fatto ho potuto constatare anche vari tipi di ballo antichi che anche insomma dall'epoca medievale sono rimasti un po' ancora in voga anche nel 600, nel 700, non so, la pavana, la gagliarda erano molto conosciute, alcune scene sono anche scolpite sui peducci, insomma,
delle chiese. Vorrei fare un rimando a Cossuini, per esempio nella chiesa di Santa Chiara, una bellissima scena di ballo che alcuni chiamano come ballo sardo, mi pare più simile a una pavana o una gagliarda, perché in quel periodo c'erano quel tipo di balli, quindi anche il ballo ha avuto un'evoluzione, quindi stiamo appunto facendo questa dimensione, diciamo così, sui balli. Sia a livello di suono, anche a livello di basso. Certo. Per quanto riguarda il Logudoro, la mia zona, il ballo sardo logudorese, il ballo tondo, aveva un passo più fermo, cadenzato, invece poi con l'avvento del folklore diciamo che il passo si è velocizzato, però l'origine del nostro passo è lento, cadenzato e ritmato senza afflettere le ginocchia, è proprio lavorato. E prima dell'avvento di alcuni strumenti musicali come appunto la fisarmonica o susonette, appunto l'organetto diatonico, l'accompagnamento a ballo era anche col canto. Sì, col canto, anche per esempio, Ganna, tutto quello che avevano, l'importante è che facesse e la presenza di Oliena, che adesso raggiunge Piazza d'Italia, ce lo ricorda, patria di canto a tenore, quindi che accompagnava anche il canto a tenore, il ballo stesso. Oliena, a mio avviso, una delle maggiori espressioni di capitabiliamento, appunto, di vestiario. Lo scialle veramente che hanno loro, ricamato a loro. Veramente interessante. Che cosa possiamo appunto dire ancora di questi scialli? Perché sono dei copricapi, sì, ovviamente. Sono dei copricapi. Quindi non abbiamo la benda come abbiamo visto in altre zone della Barbagia. Nella foggia più antica anche Oliena aveva una sorta di benda. Ecco. Invece ora vediamo palesemente, riccamente un'evoluzione, anche qui c'è stata un'evoluzione dell'abbigliamento tradizionale, molto interessantissima, poi è l'utilizzo dell'azzurrino l'indaco per le camicie. È vero, per dargli una sorta di tonalità, per dargli una sorta tonalità di più accesa, ecco, davvero interessante. Oliena anch'essa, località ricca di tradizioni, località anche che rispecchia anche l'ambito nuragico. E ora da Oliena passiamo ad Ollollai, che con l'associazione Balladores e precedentemente, mi perdoneranno gli amici se non ho menzionato, l'associazione Sugologone di Oliena. E ora Ollollai, associazione appunto gruppo folk di Balladores. Ollollai, grande particolarità di questi veli così apprettati per essere quasi, come dire, vetrificati, se così potrei dire, per determinare anche la vestibilità sulla cuffietta e sulla conciatura. Sulla conciatura, quindi degli elementi che determinano le specificità, e non Ollollai le vediamo, ma anche i ricchi pizzi, anche delle camicie, se vogliamo. Le camicie, i ricami che vengono fatti, però molto particolare la conciatura delle donne di Ollollai, che fanno questa sorta di cornetti e poi tramite un drappo, diciamo, di stoffa, vanno ad avvolgerle e poi sopra mettono questa cuffietta. E che le rende così interessanti, così particolari, così originali anche come il loro ballo. È vero. A me ricorda molto l'abito tradizionale di Ollollai femminile, quelle tele antiche del 600, soprattutto fiamminghe. Ma andando avanti, andiamo e lasciando Ollollai, andiamo ad Orune con l'associazione Norcalis. Anche Orune, un grande centro di canti a tenore, quindi insomma di grande archeologia, con la fonte sacra su Sdempiesu. È l'abito tradizionale che in questo caso, in questo momento, vediamo molto con i fazzoletti, no? Presenti nell'ambito femminile. Anche qui abbiamo i cialli, anche qui esistono ugualmente delle bende, una foggia più antica, però Orune come Bitti sono quei paesi dove hanno quella foggia molto simile. Certo, è vero, le gonne sono plissettate, ma le tasche... all'interno delle gonne, perché anche a Bitti, se non ricordo male, in queste zone hanno le tasche nascoste, non sbaglio? No, allora, quelle tasche esistono in tutte le gonne, noi li chiamiamo portoghese, mesu portlas. Serve appunto per, c'è una tasca interna dove le donne mettevano appunto
le chiavi di casa, certo, tutto quello che era della vita quotidiana di quel momento. Mentre si radunano ovviamente per fare un bel ballo e vediamo, sono praticamente tutte donne, quindi ci vogliamo godere questo ballo con anche queste immagini che riguardano anche gli scialli, li vediamo, no? Eccolo, e allora godiamocelo qui in diretta da Piazza d'Italia, dalla città di Sassari, per la 75esima edizione della cavalcata sarda. Abbiamo visto le donne che ballano, le donne che con il loro capo d'abbigliamento, il loro vestiario regalano delle coreografie, le coreografie dei balli. Antonio, io ne voglio dire una che non è un gruppo che oggi c'è per esempio, ma è molto interessante, Sago in Trozza di Edo Maggiore, quindi esistono coreografie particolari? Esistono... No, allora, come abbiamo visto anche qui su Dillo, veniva ballato in cerchio, in coppie, cioè rispetto a magari ad altre tipologie di balli che appunto queste coreografie sono nate dopo proprio per presentare il ballo sul palco, quindi qualcosa di folcloristico, ma il ballo veniva ballato appunto sempre in cerchio, o ad esempio nel nuorese si andava in coppie all'interno del cerchio, si girava e poi si tornava. Infatti anche molte tavole di pittori che insomma di grandi artisti che ci hanno regalato grandi tavole pittoriche, vediamo molto rappresentato il ballo d'Undu anche, no? In questo senso. Come vediamo insomma la presenza è tanta in Piazza d'Italia, caro Antonio, e questo significa che è veramente importante essere qui, partecipare, osservare, capire quanto la Sardegna si mostri con il gruppo folk appunto di Osio, la Manutenta. Adesso vediamo, entriamo in quello che è una delle bellezze della Sardegna, se così io posso osare dire, senza che nessuno mi possa contraddire, io credo, no? Insomma, cosa vediamo, i manticelli così importanti. Sagapitta di Osilo, tipica appunto di questo paese, in questo caso vediamo di velluto, che è quella tipologia diciamo venuta appunto dopo di quella in panno, la più antica è fatta di panno, come adesso forse questa c'è. No. E vediamo anche quella particolarità di cui accennavamo prima, del velo che va a coprire, no? Il petto, insomma, e va quindi ad avvolgere anche la gola, il sotto, no? Su velo appunto è una sorta di benda che proprio parte da una parte della testa e poi va a avvolgere tutto il capo.
e che dà anche al senso visivo stesso della donna, no? per chi la vede, un qualcosa di magnificente. Osilo ha una magnificenza davvero non... Certo, è vero, anche il portamento stesso delle donne usilesi nell'abito è questo. Prima di passare a quello maschile, alcune cose sulla gonna magari femminile, possiamo dirle, non si vede praticamente il corpetto di sotto, insomma, allora il loro bustino è sempre rigido, fatto di broccato o ricamato a filo d'oro. La particolarità è che viene chiuso con questo pittiglio, una struttura rigida che riporta dei ganci sul davanti. Molto interessante. Su groppito, che sarebbe il bolerino, particolare perché riporta 10-11 asole finemente ricamate. Le usilesi avevano delle mani d'oro. Poi per quanto riguarda quello maschile abbiamo le camicie in lino, proprio un lino tipico usilese, su dosso, che sarebbe il corpetto, in velluto, con delle lunghe asole, molto simili a quello nostro di Ossi. Il gonnellino è fatto sempre di orbacce, increspato in vita. I pantaloni bianchi sempre di lino cotone e poi le leghette d'orbacce e su cappottini. Certo, e quindi il gruppo Folca Manutenta di Osilo ci fa ricordare che Osilo è anche stata una grande patria di telai, e quindi il telaio è l'elemento che riconduce il telaio antico, no? Sia quello orizzontale che quello verticale, che determina e ha determinato la possibilità ancora oggi di vedere tutto quello che noi abbiamo. Un'altra località che magari ovviamente anche a Ossi c'erano su dell'Alto e tutto, ma diciamo che queste località sono molto conosciute, come anche Ploaghe per esempio, proprio rinnovate, visto che tu hai detto grande ricamatrice insomma ad Osilo, quindi è questo. E poi da ricordare che l'abito di Osilo è stato indossato dalla regina. Quando? Ecco, allora mi dai la possibilità di ricordare che nel 1899, in occasione appunto dell'inaugurazione del monumento a Vittorio Emanuele II, cosiddetto padre della patria perché ha unificato l'Italia, il monumento ad opera di Sartorio, lo scultore qui a Sassari, lo scultore continentale molto importante, c'è stata, diciamo così, la prima visione, la prima ideazione di quella che era la cavalcata sarda, sebbene già nel Settecento, nei primi del Settecento, una cavalcata era stata fatta per la venuta di Filippo V, uno degli ultimi regnanti, se non l'ultimo regnante di quella che era la Sardegna all'interno dell'impero spagnolo, comunque dell'ambito storico spagnolo. Poi altre cavalcate le abbiamo viste negli anni 20, negli anni 30, quindi anche con ovviamente i discendenti di Umberto I, che nel 1899 appunto era qui, insieme alla sua regina consorte, ovviamente, la regina, e quindi hai detto bene, l'abito di Osilo è stato utilizzato anche in una di queste occasioni, e per cui invece poi negli anni 50, e quindi con l'allora sindaco Pieroni della città di Sassari, c'è stata l'idea e la voglia di fare una continuità anno per anno, e il Comune di Sassari già da diversi anni, da molti anni, ne conduce tutta l'organizzazione, per cui noi ancora oggi ricordiamo e ringraziamo appunto il Comune di Sassari per averci permesso di essere qui e raccontarvi a voi in diretta streaming, e di avere anche te, Antonio Mannu, qui ospite da noi, che insomma vedo e mi sembra appunto che ti stai trovando bene nel vedere quanto è importante vedere la cavalcata dall'altra parte e non da protagonista. Poi è la prima volta che hai questa esperienza, benissimo. Vediamo quanto ancora Osilo regala dal punto di vista dei figuranti. Anche qui abbiamo lo stesso, la foggia con calore rispalto, che appunto è quel fazzoletto che viene annodato sotto il mento, che a me è una delle fogge che a me piace di Osilo, oltre con la saga pitta. E ha un effetto visivo importante. Ecco, qui vediamo anche. E qui abbiamo sempre la gonna copricapo, che erroneamente viene chiamato vestito da lutto, questo invece assolutamente no. Perché non è che se qualcosa è per forza di colore nero sia legato all'aspetto del lutto, ovviamente. Anche qui appunto abbiamo visto in quel primo piano che
che la nostra regia ci ha regalato con la produzione Media Nexus di Antonio Solinas, quel particolare, anche lì quel velo era bellissimo, quel velo sotto, quindi davvero interessante. Voglio fare un piccolo cenno sui più giovani che vestono gli abiti. Sembrano abbastanza emozionati, però hanno quella, come dire, innocenza che li rende veramente originali e vestono in una maniera impeccabile questi abiti, o sbaglio? Sì, però per quanto riguarda i giovani, secondo me c'è più la curiosità e il piacere di essere fotografati. Ma ci sta, dai Antonio. È vero che tu da studioso ed esperto e ovviamente da conduttore stesso di un gruppo folk devi mantenere quella che è la regola, la rigidità. Comunque, ma ci sta, anche perché è importante che comunque vengano inseriti e poi vengano indirizzati in quello che è quello che poi voi più grandi insomma date la possibilità di comprendere cosa significa ancora di più e quindi oltre ovviamente l'aspetto della fotografia del momento, però è già comunque importante. La fascia di età va da veramente più piccoli? Guarda, anche dai 3 anni con quelli vestitini bianchi fino ai 6 e 10 e così via. E anche qualche piccolo o piccola vedo che accompagnano il prossimo gruppo che si presta ad essere qui e che riguarda il tuo paese. Questa è l'associazione folcloristica Santa Vittoria, una delle 3 abbiamo detto, vogliamo menzionare anche l'altra presente, l'altra è Città di Ossi e poi c'è il mio Sant'Ubecolo. Quindi l'abito di Ossi, molto interessante, a me piace, io devo dire, a me piace molto perché mi piacciono molto le gonne. Dici qualcosa di particolare che tu vorresti appunto che gli amici a casa sappiano. Qui viene riportata un'unica foggia del primo ventennio del 1900 con qui rispetto a quelle fogge con la gonna di terziopelo oppure quelle successive, perché c'è stata una grandissima evoluzione dell'abbigliamento tradizionale ossese da fine 800 fino ai giorni nostri. Quindi siamo passati da quelle gonne voluminose con più sottogonne, con copricapo anche noi in tulle, fazzoletti di importazione di vario genere, fino a quando poi è subentrato anche questa foggia che vediamo qui, caratterizzato da dei ricami floreali che andavano a imitare quei fazzoletti che venivano comprati nei negozi della città. Molto interessante, Antonio. Poi la gonna rossa che vedete è l'abito nuziale, la vediamo in fondo andando ovviamente. L'abito nuziale degli anni 50. Ecco. Oltre a questa variante con la balza in raso di seta ricamata a motivi floreali, avevamo anche Sabunedda Sittiresa, perché molte donne di Ossi andavano a Ittiri a confezionarsi proprio la gonna ittirese, con qualche variazione. Ecco, e quindi c'è una sorta di andirivieni anche tra paese a paese per capire le varie modalità e anche per reperire eventuali abbiamo ottimi rapporti anche con i tiresi e i tirese sposate anche a Ossi. Che cosa significa, Antonio, per Ossi avere l'abito tradizionale e manifestarlo anche in 3 associazioni e dare quindi la possibilità di rappresentare la propria comunità in tutte queste grandi manifestazioni? Abbiamo la fortuna che nonostante noi siamo vicini alla città non abbiamo perso l'abbigliamento tradizionale. Abbiamo tanti pezzi custoditi nei cassetti delle nostre case, abbiamo tanto materiale fotografico, abbiamo sia materiale dell'abbigliamento maschile che femminile, poi abbiamo un ballo, sia il passo che il suono, dobbiamo rendersi
noi siamo fortunati. È una bellissima cosa quella che stai dicendo, perché fa capire anche in queste immagini appunto che scorrono quanto la vocazione, perché abbiamo parlato di vocazione, di voi che appunto siete all'interno e mandate avanti questa grande struttura, perché una grande struttura anche perché per coordinare anche le persone, perché ovviamente insomma ci sono anche i lavoratori all'interno dei gruppi folcloristici e quindi il tempo è anche quello che non è facile unire quello che è per molti più che una passione, soprattutto per voi. Quindi io credo che il vostro ruolo e il ruolo stesso che date alla visibilità del vostro paese sia veramente un grande orgoglio, e anche noi che facciamo insomma parte di questo comparto televisivo vi ringraziamo, ne siamo grati, e oggi appunto il fatto che tu sia qui ospite è una conferma ancora in più. Cosa sentiamo in lontananza? Arriva Orani. Subundu, una maschera che io amo tantissimo, molto particolare. E Orani grande centro culturale, anche con un abito tradizionale molto interessante che però non vedremo oggi, non è presente oggi, ma le maschere sono veramente interessanti. Diamo già questo naso così pronunciato. Oltretutto non sono maschere in legno, se io non ricordo male, ma maschere prettamente, se non ricordo male, ma anche in sughero, ma anche qui richiamano insomma il mondo sempre agropastorale. Sempre. Guarda le proporzioni delle maschere, anche qui maschere tipiche fatte, confezionate proprio ad Orani, quindi anche lì il rapporto tra artigiano, artigianato e il punto di vista etnografico delle tradizioni è stretto. Con materiale sempre naturale, quello sughero, legno. Possiamo dire qualcosa sul capo da vestire, insomma, anche qui lo stesso, no? Abbiamo questo capotto lungo di orbacce, utilizzato in questo caso prevalentemente nero, ne vediamo anche un bianco, forse un po'. Sono delle distinzioni tra loro, ovviamente. Vabbè, tieni presente che l'orbacce in sé nasce bianco, quindi dalla lavorazione del vello, che poi del vello della pecora, poi diventa lana e poi viene tinto. Molto molto interessante. Strumenti musicali non ne vediamo prevalentemente, tranne ovviamente sempre l'apporto delle campane o dei campanacci, e invece ne vedremo alcuni anche in altri gruppi come i Bosi Merdulesi, li vedremo, perché lì insomma vedremo qualche strumento musicale anche. Ritorniamo un po' agli elementi che riguardano essere partecipi di una manifestazione importante. Voi partecipate, e anche tutti gli altri gruppi di Ossi, anche a Sul Redentore, a Sant'Ifisio e anche ad altre manifestazioni chiamate più, no? Insomma da varie località. Cerchiamo appunto di riportare durante queste sfilate, durante queste processioni, il nostro abbigliamento tradizionale, che nel caso della mia associazione riporta tutta l'evoluzione, è una scelta nostra, poi ognuno fa le perfetto. Le immagini ci riportano al prossimo gruppo che arriva a Pattada, l'associazione, il gruppo folk Santa Sabina. Anche Santa Sabina è una festa molto importante in Pattada, anche questa è una località che ci rimanda anche al confezionamento dei famosi coltelli, no? Ovviamente, ma che qui possiamo vedere interessanti con questi scialli, vero? I scialletti, però allora Pattada è stato un paese... Anche le gonne, Antonio? Sì, allora è stato un paese che noi abbiamo ospitato, diciamo, nella nostra mostra, ecco, all'archivio storico di Stato, sì, all'archivio di Stato. È una cosa che mi ha reso, diciamo, mi ha incuriosito, è che a Pattada venivano utilizzate queste cinture in broccato, cinture maschili in broccato, molto interessanti, che non avevo mai visto, la verità si dice. Molto interessanti, perché ovviamente ricordiamo che nelle cinture ci sono delle varie differenze, perché ci sono anche quelle cinture, come anche quelle barbaricine per esempio, che richiamano anche quei supporti per avere, non so, anticamente la polvere da sparo, quindi ci sono anche lì delle particolarità, diciamo. ecco, per esempio.
Guarda qui adesso, abbiamo visto che cosa passare. Allora abbiamo visto, Ecco, lo vediamo, no? Sì, questo grembiule e copricapo in questo caso, simile come auzzieri, Ecco. è un grembiule che viene riportato sul capo con questo lembo che viene messo diciamo, tra le braccia. È vero. E sul retro vediamo appunto delle donne anche in questi nastri, qui queste fasce che chiudono il grembiule, se non erro. Sì, quelle sono i nastri del grembiule, poi anche Che hanno un effetto decorativo, sì, ovviamente. sì. Guarda quella coppia. Allora, il velo, qui lei e siamo a Pauli Lattine, se non ecco. erro. E quindi una località anche questa di grandi tradizioni equestri, Sì. grandi ardie, se Sì. non ricordo male, Sì, sì. grandi feste e che anche nell'abito tradizionale quindi ha una sua valenza, perché vengono utilizzate e vengono viste anche durante queste grandi feste. Qualcosa di particolare con questi scialli particolari? Abbiamo qui gli scialli, poi dei bustini semirigidi e queste gonne ugualmente presettate con delle balze in setta o in taffetà. Molto interessanti, eh? Di solito gli scialli sono quadrati, rettangolari? Allora, gli scialli sono quadrati, poi in base al paese, in base alla tradizione, venivano messi o triangolari oppure rettangolari. Bene. L'abito maschile vediamo questi gilet in pelle. Allora, sì, anche qui noi, appunto il logudorese, li chiamiamo sazzamarra e qui abbiamo la parte con la pelliccia, Certo, passiamo il termine, certo. e poi la parte interna in base all'occasione, quindi Certo. veniva girato perché è double face. È vero, gonnellini anche questi corti, così vogliamo dire. Non stiamo parlando, non abbiamo detto qualcosa sulle scarpe, ma magari lo faremo forse un po' più in là, o vuoi già accennare qualcosina sulle scarpe? Tipi di scarpe, perché le scarpe antiche e vecchie, io qualche esemplare l'avevo visto anche nelle zone di Selarigius, per esempio, con quei ricami particolari sulle Quelle scarpe, di imbroccato, però ecco, quelle appartengono ecco. al capo di sotto. Ecco, invece oggi per esempio anche per sfilare, Allora, oggi per sfilare per le donne andiamo sempre a suggerire una calzatura semplice con un tacco basso, ecco, con una fibbietta sottile, giusto per tenere il piede, senza tacco 12 o tacchi a spillo, certo. nere, rigorosamente nere anche per quello maschile. Benissimo. Vediamo anche qui ancora su Paolo Latino ancora un po' il velo, no? Noi vediamo uno dei veli, no? Qui Se non siamo sbaglio. sempre dei fazzoletti di tulle, appunto, Ecco. ricamati. Possiamo dire che il fazzoletto è un abbigliamento, un capo d'abbigliamento un po' più tardo, forse è arrivato prima magari nella borghesia, forse nei ceti un po' più abbienti e poi La testa ripreso e doveva riutilizzato. sempre essere coperta. Certo, Le donne... certo, anche per quella condizione di tabù, se vogliamo dire Sì, così, sì, no? sì, Ovviamente. Forse solo negli ultimi anni noi abbiamo scoperto forse che le donne hanno iniziato a scoprire un po' più i capelli, ma effettivamente prima venivano, come dire, sempre e comunque coperti. Molto interessanti anche nelle immagini che ci fanno vedere la nostra regia, e vediamo già dietro un altro gruppo che ci si posiziona, che è un gruppo a me caro, lo posso dire. Abbiamo anche fatto delle trasmissioni televisive insieme con Mamma Sardigna ed è Ploaghe, che ha delle ricchezze anche questo, e nessuno credo possa dire il contrario. Antonio, no. Anche qui ecco il Ploaghe manticello interessantissimo. ha il suo abito tradizionale particolare. È vero. L'associazione folclorica e culturale Salvatore Manca di Ploaghe, che anche questa è sempre presente, Sì, anche questa Ploaghe parte integrante. è uno dei gruppi dei paesi storici È vero, della cavalcata è sarda. vero. E nel manticello c'è una croce, Allora ci sono delle varie, leggende certo, che riguardano la peste, che riguardano la È vero. peste, voto, però allora questa croce è data
dall'aggiunta di della stoffa che vediamo qui, di in velluto operato di setta, il terziopelo, che con l'andare del tempo poi da un pezzettino è andato sempre via via spargendosi, ingrandendosi, ecco, formando questa croce. Vediamo anche dei copriseno. Sciarpette copriseno. E qui invece nei giubbetti vediamo la particolarità sempre degli sbuffi, ma sì, i ricami. Con poi la parte affuzittata, come dicono loro, certo, fatta di queste pieghettine. Bellissimo. E poi sciarpette di vario genere che riprendono un po' quelle stole della chiesa, ecco, dei preti. Certo. Ecco il gruppo folk di Ploaghe e noi ce lo godiamo con i suoni ambientali di Piazza d'Italia. Ecco che il ballo ploaghese dell'associazione folclorica e culturale Salvatore Manca di Ploaghe ci ha fatto vedere anche altre inquadrature del capo del vestiario, diciamo qualcosa appunto su questo maschile che è differente un po' nei colori, almeno nelle fogge, rispetto agli altri. Allora, ci sono diverse varianti della parte soprastante del costume maschile di Ploaghe. Questi gilet a manica lunga di diversi colori, dal nero al verde al lilla, scusa, non al lilla, al color ciclamino. Bene. Poi anche qui abbiamo i pantaloni tubolari, abbiamo il gonnellino. Insomma, per quanto riguarda i gioielli non c'è, diciamo, una ricchezza per come può essere quella del sud Sardegna o delle zone del centro Sardegna, ma ci sono comunque degli oggetti importanti, dei gioielli importanti e anche delle chiusure, se vediamo anche nei sottogola, no? Sì, allora la ricchezza per me non è solo il gioiello in sé, ecco, ma anche le stoffe, i tessuti e come viene confezionato un abito. Qui come gioielleria abbiamo dei bottoni molto interessanti perché, come quelli di paese, recano le iniziali nella torretta del bottone, le iniziali della proprietaria. Certo. Poi abbiamo delle spille classiche o delle catenine. E sulle gonne vorremmo dire qualcosa sulle gonne? Sulle gonne anche qui c'è tutta una storia particolare che in base al tessuto, in base alla tipologia, come vediamo questi rettangoli rossi che se sono staccati dalla balza sono più antichi, insomma, quindi c'è tutta un'evoluzione. C'è una grande varietà che ti fa capire quanto sia importante anche
a Ploaghe l'essenza stessa non solo di vestire ma di confezionare un abito, e che ha tutto il nostro rispetto. Ovviamente qui da Piazza d'Italia, e continuando nella 75esima edizione della cavalcata sarda, siamo al prossimo gruppo, che è quello di Porto Torres dell'associazione culturale Intragnas, il gruppo folk Intragnas. Vediamo delle particolarità che richiamano anche Sassari, ovviamente per le vicinanze, almeno io credo, e non spero di non sbagliare. Vediamo anche qui i veli, vediamo il colore rosso prevalente anche qui, i corpetti lo stesso, no? Sì, tutte riprese da questi acquerelli storici, dei sì. pittori storici. Tra i vari autori noi ricordiamo anche il Cominotti, per esempio, ma Salvatore Manca di More, insomma. Qui ci danno particolarità. Vediamo dei fazzoletti, no? Molto particolari, anche quasi chiusi o solo chiusi, non più sotto la gola, no? Ma sul petto. Con questi quindi lembi. Ecco, sì, una variante. Ne abbiamo visto, ce ne sono tanti ovviamente su questo. Invece le birritte abbiamo visto sono molto tipiche, simili a quelle di Sassari, ma anche le birritte classiche dei paesi. È vero. Noi sappiamo, i nostri amici qui possono, insomma, devono sapere che anche questa diretta sarà andata in onda in differita prossimamente sull'emittente TV Catalan TV al canale 15 nei prossimi giorni, e per cui anche insomma sarà la possibilità di seguire anche in differita per coloro che non hanno potuto seguirla oggi su Catalan TV, Antonio, e quindi rimandiamo i nostri amici che ci seguono oggi tra qualche giorno per vedere questa differita. Ora, andando ancora avanti, andiamo a vedere altre belle particolarità dei gruppi folk, dei gruppi presenti qui alla 75esima, e siamo in Putumazzore. Anche questa è una località equestre, perché ha una grande tradizione non solo per le varie ardie, soprattutto l'ardie di San Costantino, ma richiama molto il tipo di vestiario tipico e simile a quello che noi abbiamo visto già a Cosuini per esempio, ma insomma del nord di Sardegna. Logorese, infatti. È vero. Questa è un'associazione che ha qualche anno di vita, e anche a Pozzomaggiore sono custoditi diversi pezzi originali e che quindi ci fanno capire quanto sia stato importante mantenerli, conservarli e tramandarli ancora oggi. Nonostante che Pozzomaggiore sia stato ed era sempre un paese abbastanza ricetto, elevato, un paese ricco. Ecco, che quindi poteva avere delle influenze ovviamente anche per quanto riguardano l'arrivo di altro tipo di vestiario, di altri, e quindi poter soppiantare quello che era quello più magari considerato vecchio, antico, popolare. Sì. Vediamo anche qui i veli, vediamo il bolero anche qui presente ovviamente, come abbiamo detto prima, con la bottoniera, abbiamo i bustini sempre rigidi, i grembiuli con veli, no? Anche quelli sono trasparenti, no? Il grembiulo c'è in tulle. L'abito maschile è molto univoco, no? Se così vogliamo dire, anche nei colori, sobrio nella sua compostezza e nel suo colore. E quindi appunto, come dicevi prima, è importante che anche un'associazione giovane sia presente, e quindi anche noi li salutiamo nella nostra diretta andando a vedere questo bellissimo scorcio Quarto Sant'Elena, una delle meraviglie a mio avviso del vestiario. La ricchezza degli abiti campidanesi, ecco. Sia come vediamo dai grembiuli a ventaglio, la presenza di broccati, di velluti in setta, e della giacchini veramente eleganti, gioielleria di grande impatto visivo e di grande ricchezza. Ricordiamo anche sull'Asu per esempio, no? Insomma, che non è da dimenticare questa grande particolarità che ci permette di capire che in Sardegna c'era e c'è ancora un gusto veramente per anche questo. Qui va detto. E nei maschili susumbreri anche qua insomma possiamo vedere comunque a tesa larga, se così possiamo dire, che forse ricorda un po' quelle tipiche che erano in Spagna, o forse arriva prettamente da quell'ambito storico. Proseguendo e lasciando
che stanno andando un po' veloci nel passaggio del corteo. Andiamo a Samugheo. Ti dico esattamente di Samugheo, dell'associazione San Sebastiano, associazione del gruppo folclorico, la bellezza dei 3 fazzoletti che vanno a intendersi, a sposarsi con il manticello tipico perché è un manticello tipico. Sì. Allora, prima a Samugheo venivano utilizzati 7 fazzoletti, poi c'è stata anche qui un'evoluzione, se ne indossano 3, con poi questo manticello che noi troviamo poggiato sul capo e fermato da uno spillo. Generalmente, allora, questo veniva fatto di un Loden, se non ricordo male, certo, militare, ecco, però il Loden militare. io mi ricordo, e vediamo anche le particolarità qui che la nostra regia ci sta offrendo anche sull'abito maschile. Sì. Quindi adesso noi ci godiamo un po' questo ballo e poi ritorneremo a dire ancora 2 cose, perché veramente merita Samugheo tutta l'attenzione di questo bellissimo vestiario. Andiamo in Piazza d'Italia con la nostra regia per il ballo di Samugheo, associazione San Sebastiano. Ed eccoci che si conclude il ballo di Samugheo, il ballo che ci permette ancora di vedere da questa inquadratura, Antonio, delle particolarità di questo abito tradizionale, anche quello maschile, perché vediamo una ricchezza anche lì nei ricami, no? Nei ricami, sì. Volevo dire anche qualcosa del manticello delle donne, che spesso viene ritrovato anche foglie di olivo benedetto, veniva messa qualcosa di benedetto all'interno di questo manticello come protezione. Molto interessante quello che stai dicendo, perché mi richiama e mi rimanda per dire qualcosa che, benché questa, la cavalcata sarda, abbia ovviamente un indirizzo laico, per così dire, perché non è all'interno di una processione, non è una processione religiosa, ma gli abiti tradizionali hanno sempre comunque dei rimandi religiosi, perché l'effetto stesso del vestire richiama anche un ambito che rimanda al sacro, non solo perché ovviamente ci si deve sposare, quindi degli abiti ovviamente da matrimonio, ma anche in queste funzioni apotropaiche. Abbiamo detto anche quegli orecchini con... Ecco, quindi quello che hai detto, ti ringrazio e ti ringrazieranno certamente coloro che ci ascoltano, che ci ascolteranno anche su Catalan TV in differita tra qualche giorno, che ci fa capire quanto sia unito l'aspetto del vestiario con quello delle credenze e quindi anche dell'ambito religioso. Ancora vediamo l'abito tradizionale delle donne anche con questi grembiuli molto interessanti.
ricamati, sì, veramente ricamati, le gonne lo stesso. Racchiusi anche qui da dei ganci. Che le ganciere, appunto i ganci e le catene, sono un'altra particolarità che abbiamo visto e che vediamo, e che per esempio abbiamo visto anche in qualche Serinicco anche, Sì, no? Che ovviamente ma bisogna... Poi è tipico qui Samugheo, Busacchi. Certo, li vedremo anche nella chiusura dei manticelli più avanti in Ogliastra soprattutto. Sì. Ora però Antonio ci fermiamo perché dobbiamo vedere i Mamutones, i Soadores di Mamoiada, che veramente rappresentano dell'associazione qui Azzeni, il gruppo Azzeni appunto, e che quindi non vediamo negli Soadores la maschera bianca come la vediamo invece nell'altra rappresentazione dell'altro gruppo, ma il suono ci richiama non solo e sempre a quella cultura che riguarda i campanacci che ancora oggi vengono confezionati e tipicamente a Tonara, lo vogliamo ricordare, in questo salto, ballo, possiamo osare nel dire, e ce lo godiamo tutto e poi ne parleremo di questo carnevale che qui è rappresentato a Sassari per la 75esima edizione della cavalcata sarda, Mamutones e i Soadores di Mamoiada. Della sua ricchezza antropologica, un dibattito che polarizza una vasta visione, che genera studi e ricerche, ma che non è importante spiegare. Sono un distinto, uno stato d'animo, un trasporto emotivo, sono un insegnante in calcio, non diventato, e sono sordo che taglia il ritmo, lo rinforza e lo attraversa. Mamutones e i Soadores di Mamoiada del gruppo Azzeni hanno regalato ancora una volta alla cavalcata sarda quello che è l'emblema stesso del carnevale, cioè Sascarazzas, Antonio, e anche questo passo e questo ballo. Qui dal punto di vista del vestiario è interessante vedere i fazzoletti ovviamente, no? Ma anche queste grosse pelli che ovviamente richiamano l'ambito, no? Del mondo animale ovviamente, no? È questo. E pantaloni anche qui vediamo, no? Non so, per quanto riguarda i Mamutones, si sporta là. è vero. Invece per gli Soadores vediamo anche uno scialle al fianco. Quindi anche gli elementi maschili e femminili in alcuni casi, e prevalentemente o quasi unicamente nel carnevale, possono essere, come dire, rinfunzionalizzati per un qualcosa. Vediamo anche, ovviamente vedi anche come appunto il sottogola, no? Che mantiene Sabirritta, insomma. Interessantissimo. Ecco che ora salutano la piazza e le autorità, che ancora appunto ricordiamo con la presenza del sindaco di Sassari Giuseppe Mascia, degli assessori, quindi anche l'assessore alla cultura Nicoletta Pugioni, abbiamo visto anche, vediamo il magnifico rettore, appunto il dottor Mariotti dell'Università di Sassari, e anche abbiamo visto l'arcivescovo
metropolita, quindi l'arcivescovo della nostra diocesi, il nuovo arcivescovo, Sua Eccellenza Monsignor Soddu, recentemente entrato in città e appunto per prendere possesso di quella che è la nostra diocesi. Vediamo quanto ancora l'elemento, no, goliardico, allegorico, se così possiamo dire, degli soccadores, appunto, che hanno catturato l'assessora, credo un'assessora o comunque nel palco dell'autorità. Sì, probabilmente l'assessora, se non vedo bene da qui, ma è questo. Quindi richiama ancora la bellezza di questo momento, dove nella cavalcata sarda anche l'elemento goliardico, l'elemento appunto del carnevale può farsi, insomma, notare. È questo. Che dici, Antonio? Vediamo molta presenza di persone. Beh, vediamo... vedo anche che la platea, le tribune d'onore si sono, insomma. È vero, in una giornata che ha anche un po' di fresco, Sì, giusto? si sente. Ecco, la nostra regia ci regala qualche stacco della tribuna e magari vogliamo vedere, se la regia ce lo permette, anche ecco il sindaco, e vedere appunto anche vediamo anche l'assessore più, insomma, della regione Sardegna. Insomma, c'è veramente e anche questo, no? Insomma, la presenza stessa delle autorità è sempre qualcosa di importante, e in questo momento vediamo chi arriva. Ecco qua, questo è appunto quell'omaggio, se non sto sbagliando, questo omaggio appunto contro i tumori. Quindi questo turbante blu, questo turbante azzurro simboleggia quello che è la voglia, la volontà di affrontare e sconfiggere una malattia davvero devastante, e quindi anche il nostro saluto, il nostro impegno anche qui oggi in diretta streaming è per dimostrare quanto anche le tradizioni popolari possono essere un messaggio, Antonio, per un qualcosa che ai giorni nostri devasta tanto. L'applauso della piazza è anche commovente, perché significa che questa manifestazione, nonostante l'elemento di allegria e quindi di leggerezza, se così possiamo dire, di tranquillità che deve manifestare e offrire, riesce a fermarsi anche un momento per riflettere su temi importanti che non riguardano solo l'ambito sociale, ma anche quindi questo ambito medico, se così possiamo dire, passatemi il termine, e che quindi vediamo il sindaco e l'assessora della cultura Nicoletta Pugioni che richiamano questo momento di riflessione. Ecco appunto che viene appuntato sulla giacca del sindaco Giuseppe Mascia questo emblema, questo simbolo che vuole testimoniare ancora una volta una città, quella metropolitana di Sassari, e quindi tutte le comunità, compresa anche quella dove vieni tu, Antonio Ossi, la vicinanza a temi così delicati. Vedi, Antonio, quanto una manifestazione di questo genere riesce ad evolversi, ad essere vicino a temi che non ti aspetteresti magari, no? Insomma, non è quindi solo sfilare, ma anche riflettere e fermarsi. E la presenza di queste donne oggi in abito tradizionale ci fa capire quanto sia necessario ancora dialogare e parlare di questi temi. E ora il corteo dovrebbe riprendere la sua, diciamo così, funzione principale, se vogliamo dire così. Antonio,
Soffermiamoci, visto che siamo ancora fermi su questa immagine, su questi boleri prevalentemente, perché c'è anche qualche capo un po'. Il primo che vediamo a destra è Usci, l'abito nuziale degli anni 50, con la gonna ricamata. Io l'ho riconosciuto dal bolero perché ritrae appunto dei ricami a paillette e perline. Poi abbiamo il secondo, non riesco a vedere bene, il terzo pare zone Meilugu, questo ad esempio, questo con i fiori con le frange d'oro. Sì, Meilugu, sì, certo. Vediamo quindi da queste immagini quanto siano un po' differenti alcuni boleri l'uno con l'altro, anche se parliamo sempre di capi d'abbigliamento, di capi d'abbigliamento comunque che sono più in lunghezza che in larghezza e non vanno a coprire tutta la schiena ma solo la parte soprastante delle spalle. Poi abbiamo visto ovviamente lì in Ploaghe che ci sono anche delle altre particolarità che riguardano appunto il corsetto sopra, al di sopra del bolero. Alcune sono con imbottiture delle gonne anche, no? Un po' più marcate, altre meno. Allora, in questo caso vedi Ploaghe, solo per esempio. Ploaghe, perché Ploaghe ha questa sorta di rotula, sa rotula l'inera, che serviva proprio per far vedere appunto le forme femminili e poi per dare anche maggior ampiezza alla donna. Bene Antonio, stiamo dando diverse nozioni, quindi speriamo e crediamo che i nostri amici a casa siano soddisfatti di quello appunto che stiamo cercando di raccontare. Non è facile in un contesto in cui c'è un andirivieni anche abbastanza spedito in alcuni momenti, e ora arriviamo ad un altro gruppo che è quello di Sarule, l'associazione, il gruppo folk, quindi Montegonare, anche qui una località di grandi tradizioni, anche di tappeti, e quindi dei zenteghischi travagliare, no? A Telazzo, e anche di grandi tradizioni come per esempio appunto la festa di Nostra Signora di Montegonare, e che quindi il nome stesso del gruppo riesce a rimarcare una dimensione che riguarda anche il vestiario, perché è presente anche il vestiario in questa manifestazione. Qualcosa di particolare la possiamo dire certamente. Allora, qui abbiamo questa gonna violetta che è appena passata, l'abbiamo vista, quella è molto antica. Anche qui abbiamo tre tipo, cioè venivano riportate da una donna tre tipologie di gonne. Poi vediamo l'abito maschile, la benda. ecco, sì, la benda femminile è molto interessante. E comunque sia anche l'utilizzo dei fazzoletti. Sì, è vero. Le gonne plissettate le vediamo, poi vediamo anche dei ricami, se non erro, no? Molto sempre insomma nei bordi. Sì, quelli sono i grembiuli. Ecco, i grembiuli. Ecco, sì. Quanto riguardano i giubbini e i corsetti, cosa possiamo dire? Sempre di tipo morbido, perché siamo in una zona ovviamente quindi non come abbiamo detto prima rigidi come nelle zone del nord Sardegna, e prevalentemente insomma spesso in queste zone vestite sopra il giubbino. Sì, rigidi o semirigidi, passiamo il termine. O morbidi, magari possiamo anche dirlo, perché effettivamente non hanno quella condizione in cui ci sono degli inserti, come abbiamo visto nelle nostre zone, di cartoni o di savala, sì. nome, che va a racchiudere proprio il seno. È vero. In questo caso poi lo portano ricamato. È vero. Dell'abito maschile? Un gonnellino corto anche qui, vediamo. Abbiamo un gonnellino delle solite misure, poi se non fosse il fatto di mettere il corpetto, cioè questo gilet con le maniche fuori, dà molto, si vede che è proprio dell'area del nuorese.
È vero, anche perché sono, diciamo, non dico simili, ma su una stessa linea, Sì. diciamo così, visiva e di logica. Abbiamo visto le bende, ne vediamo ancora qua, molto interessanti anche queste, perché le bende ci sono sempre state a Sarule, quindi negli ultimi anni hanno anche iniziato a riportarle in maniera molto egregia, quindi significa, e lo vogliamo rimarcare, che anche Sarule è una di quelle località che fa ricerca e che quindi è interessata a ricondurre un po' quello che era l'identità antica. Sì. Selargius. Ora andiamo avanti a Selargius e quindi qui andiamo a parlare Fedora Puzzu, un'associazione davvero interessante che fa ricerca, un abito di grande interesse e di impatto visivo. La prima cosa sono i copricapi maschili, però, e questo devo chiederti. Conosco Ecco, benissimo vediamo. questa associazione, lavora egregiamente. E incessantemente Sì, anche. sì, fanno poi tantissimi eventi culturali, fossero tutti come questa. La prevalenza di associazione. scialli, I scialli abbiamo scialli di setta, abbiamo ugualmente Dei veli abbiamo veli in tulle. copricapi maschili abbiamo visto un po' particolari, no? Anche Abbiamo lì. le berritte che in base al gusto anche dell'uomo, della persona in sé, quindi poteva girarsela, come dire, posizionarla in vari È vero, modi, è ma vero. in tutta la Sardegna. Certo, la verità. e anche però la presenza di alcuni fazzoletti anche lì, non nei copricapi maschili. Sì, quelli venivano utilizzati proprio, cioè messi nella berritta e poi Quindi un'associazione che ha una grande vitalità, abbiamo detto quella di Fedora Puzzu, di Selargius, e che regala anche una ricchezza di gioielli da vedere veramente interessante, quindi anche da sull'Asu, anche lì insomma, quindi è molto interessante. Andando avanti e proseguendo qui nel salotto di Sassari di Piazza d'Italia, andiamo avanti e vediamo la Proloco di Seneghe, che anche questo è un luogo, una località di grandi tradizioni, tra cui anche questo il canto a quattro voci, molto importante perché è legato anche alla dimensione delle feste, non solo profane, quelle sacre, così come anche l'abito tradizionale. Cosa vediamo già da queste inquadrature che ne sta regalando la nostra regia? vabbè, sì, l'abito maschile, però quello dove va il mio occhio sono le maniche della camicia femminile. Sì, che adesso vedremo anche meglio. Perché va il tuo occhio su quelle mani? Perché come abbiamo visto ha questa sorta di lavorazione specie plissé, La vediamo un po' sulla Sì, destra, sì, se sì, la sì. regia va appena sulla destra, gentilmente lo riusciamo a vedere qualcosa. parti Ecco, lo vediamo un po' lì, molto della Sardegna interessante. la chiamano a perreganna o E anche a queste sonetto. dimostrano la grande manualità di chi confeziona gli abiti. Vediamo veli, vediamo delle gonne, anche queste plissettate se non erro. Sì, plissettate, però poi Seneghe è molto rinomato per il carnevale. È vero. E anche per il canto a concordo. il canto, Cioè sì. su un tratto senegheso Seneghese. che abbiamo già citato prima. Anche qui abbiamo per quanto riguarda l'abito maschile pantaloni tubolari, corpetti in velluto a maniche lunghe, tipico un po' di tutta quella zona. Sì, siamo nel Montiferru, no? In quelle zone, certo. Sì. Certo, sì, ci sono delle similitudini, ovviamente delle analogie in quelle località che bene o male fanno parte di un territorio, diciamo così, comune, simile se vogliamo. Vediamo anche dei fazzoletti, no? Alla fine del corteo. Sì, anche qui oltre al tulle, in questi veli di tulle abbiamo È vero, sì. è vero, sì, sono li dei vediamo. fazzoletti Sempre annodati anche Sì, annodati. e che sono al di sopra di altri fazzoletti annodati Sì, uno sotto sotto uno gola. sopra, sì. È vero, è vero.
Ecco, riusciamo quindi a vedere tante differenze, riusciamo a vedere sì dell'analogia anche tra le varie, no? Tra i vari capi di vestiario, ma anche delle differenze, perché dove magari in alcuni trovi dei veli che sono predominanti, in altri magari trovi dei fazzoletti, in altri ancora dei manticelli, quindi in una manifestazione del genere come la cavalcata sarda si può capire anche nei dettagli come si viveva, no? E come era contemplato il vestire. Ovviamente noi non abbiamo fatto cenni su quelli che sono i capi intimi, mutande, cose del genere, ma esistevano anche quelle. Certo. Esistevano. Questo anche perché la camicia noi abbiamo visto prevalentemente, anche nell'ambito femminile, ma non solo, anche quello maschile, che invece non è più un abito intimo, ma è un indumento che riguarda l'abito stesso, parte integrante. Una parte integrante dell'abbigliamento, certo. Ora andiamo avanti e andiamo al gruppo folk I Nuraghi di Sesto, quindi ritorniamo nel sud Sardegna in un luogo comunque sempre di grandi tradizioni. Siamo nell'Interland di Cagliari, quindi siamo nella città metropolitana di Cagliari, e anche qui vediamo delle analogie con altri gruppi, ma qualcosa un po' di particolare anche qui dovremmo individuarla. Anche qui vediamo ugualmente quelle maniche della camicia molto a belle. sonetto. Anche questa è un'associazione che lavora tanto per la ricerca, bene. Sì. Infatti è molto particolare questo capo di vestiario, appunto, insomma, delle camicie in questo modo. Abbiamo parlato un po' anche delle apprettature, quindi insomma per stirare. Questa appunto viene in adatta. Certo. Anticamente, se non ricordo male, si utilizzavano anche per altri, ma anche per i veli, anche le colle di pesce, insomma varie altre combinazioni, per così dire. Molto interessante davvero. Gonnellini maschili anche qui corti. Qui stiamo vedendo degli abiti forse che richiamano un po' più il momento del quotidiano, non più magari il momento di gala. Anche di gala, certo. Molto interessanti anche le birritte particolari, come vengono. Birritte, come abbiamo detto prima, questi fazzoletti che venivano riposti sul capo. E questo giubbino abbastanza lungo, maschile, anche questo che non è un Serenicus se non sbaglio, ma è veramente sì, ed è veramente bello, è un capo veramente interessante. E poi anche qui abbiamo visto scialli ricamati, giacchine in setta, quindi si vede quanto la ricerca stessa di questo gruppo, no? Di questo gruppo folcloristico, sia nell'abbigliamento tradizionale che nel ballo. Ecco, quindi è importante rimarcarlo e farlo capire a coloro che ci osservano dall'altra parte dello schermo di cosa significa lavorare vita naturale durante, caro Antonio. Sacrifici e anche soldi, infatti. Allora vediamo anche elementi della vita quotidiana di un tempo, queste brocche, insomma, no? Quindi c'è un richiamo anche nel vestiario, nella vita quotidiana, popolare, se così possiamo dire, nella vita quotidiana. Ecco quel gilet, lo vediamo, maschile, ha anche un fazzoletto in testa. Quindi molto probabilmente rappresenta quindi la vita contadina. È vero. Quando andavano a mietere. È vero. Ecco che ritorniamo nel nord Sardegna, in Siligo, per l'associazione Santa Maria de Bubales, o Bubalis, adesso non vorrei aver sbagliato l'accento, non me ne vorranno gli amici di Siligo. Un abito tradizionale che anche qui richiama il bolero per quanto riguarda sostanzialmente rivediamo le stesse dinamiche dell'abito tradizionale, ma prima ci godiamo Il ballo. e godiamoci il ballo di Siligo in Piazza d'Italia per voi.
l'applauso del pubblico, non solo appunto della tribuna del pubblico, sta a significare quanto sia apprezzata l'esibizione di un ballo, sempre accompagnato dall'organetto. Sì. Quanti balli ci sarebbero, per fare una stima? In Sardegna? Domanda da 1 milione di euro ti ho fatto. Questo però dimostra che anche il ballo è vivo, Sì. anche i suonatori di organetto, Anche suonatori, diciamo anche che le manifestazioni Sì. legate all'organetto. Ogni paese più o meno ha dai 2 balli ai 4 con la propria musica. Poi il tempo ha cancellato molti ricordi. Beh, certo, molti... certo. Il passaggio della storia è sempre quello che ti dà, come dire, C'è una gioie e dolori. una globalizzazione Certo, anche dal punto certo. di vista musicale. Ormai prima suonava un suonatore da lontano, secondo la picchiata, come dicono alcuni paesi, riuscivi a capire chi è che suonava. È vero. Invece adesso suonano tutti tutto È vero. e non si riesce a capire bene. E ora, Antonio, andiamo a Sindia con l'associazione culturale folcloristica sindiese. Vediamo già una prevalenza, anche Sindia, perdonami, prima volevo dire, è una località di grandi tradizioni equestri e quindi la cavalcata è legata alla tradizione equestre. Poi vedremo anche i cavalli, se no non si chiamerebbe cavalcata sarda, e quindi anche un paese come Sindia con grandi feste equestri, no? Legati a santi e a sante, ci permette di ricondurci a un elemento in cui anche il vestiario è legato. Cosa vediamo qui in particolare? Allora, I maschi, nell'ambito maschile, abbiamo anche qui rivediamo sempre quel gilet. Sì, sempre quel gilet a maniche lunghe in velluto. Per le donne invece vediamo anche questi fazzoletti anche a benda, se così possiamo dire, No, sono fazzoletti triangolari, vabbè, poi, che in alcuni casi vanno anche su un sottogola. bisogna, anche per quanto riguarda il fazzoletto, bisogna saperlo mettere in un modo particolare. Abbiamo sempre questi busti rigidi. Vero. Qui siamo nella zona della planargia, no? Sì, Margine planargia. sì. Queste gonne con questa alta balza in questo caso un lampasso. Un colore prevalente il viola, vediamo, Viola, vero. Un abito molto interessante e decisamente anche originale rispetto agli altri che abbiamo visto, dal punto di vista anche delle colorazioni. Le colorazioni, sì, rimane vivace. Altri dettagli la nostra regia ce li sta regalando, per cui i nostri amici a casa possono comprendere meglio e vedere meglio quali differenze esistono da paese a paese. Ed ora andiamo a scoprire un altro paese molto interessante, di grandi tradizioni culturali, Sorgono, che ci permette di capire anche qui probabilmente, anzi quasi unicamente, ecco, le bende per esempio, che sono molto riconducibili a un'area nuorese comunque, no? Qui siamo sempre lì nel Mandrovisai, Sorgono, Azzara. Sì, Meana Sardo, siamo lì in quelle zone. Un abito maschile anche questo che ricopre dei giacchini, per così dire, a gilet, sempre in pelliccia, no? Vediamo. Sì. Qui abbiamo in velluto impunturato. Sono molto interessanti anche le gonne e i grembiuli di queste zone. E riportano sempre quella tipologia molto simile, ad esempio te l'ho detto, a Samugheo, Busacchi. È vero. È vero. Zara. Quindi anche con quelle dinamiche della plissettatura, no? Sì. E anche di quei ricami anche floreali, no? che emergono anche, no? Nei bordi stessi dei grembiuli. Sì. Quindi, se è vero, Antonio, che ci sono delle aree
che hanno delle similitudini tra loro, però io credo di poter dire, e spero non me ne voglia qualcuno, che in alcuni casi c'è una vestibilità differente, non voglio dire peggiore o minore, ci mancherebbe altro, però a volte vedi, non so, delle ragazze che hanno veramente un portamento, non voglio dire da modelle, ci mancherebbe altro, però sembra quasi che abbiano una naturale, come dire, predisposizione, o sto esagerando? No, hai visto bene, cioè molte volte si vede la bella ragazza che dice una modella, però magari il costume non lo sa portare, cioè o ti nasce, come ti ho detto prima, o non ti nasce. Così come la vestibilità di una maschera tradizionale, quella dei Boes e Mirdules, del Sor Mirdules Bezzoso di Ottana, ci richiama alla straordinarietà di un carnevale e di una località di grandi tradizioni, e ce lo godiamo in diretta qui da Piazza d'Italia per voi, Sor Mirdules Bezzoso di Ottana. Chiara l'origine e il significato delle maschere, sicuramente sono state tramandate nei secoli e rappresentano un tempo multimillenario. Le maschere delle alcune attività derivate dagli antichi del canale arcaico. I Mirdules, i Boes, l'elemento che richiama, Antonio, il rapporto tra uomo e animale, ma in ambito contadino, in ambito che deve ricondurre sempre quello che è l'elemento forse principale della Sardegna di un tempo, oggi ovviamente non più, perché abbiamo anche industrie e altri settori, no? Per così dire. E qui vediamo appunto la rappresentazione del Merdule, ma anche la Filanzana che vediamo adesso passare questa dimensione allegorica della vita sociale sarda, il Boes, quindi appunto l'elemento degli animali, quindi del contadino che deve cercare sempre di governare e di mettere al centro la propria figura rispetto a quello che è quindi il governo stesso di quella che sarobba il proprio avere. Anche Ottana come Mamoiada confezione, come abbiamo detto anche di Orani, confeziona le maschere in loco, quindi anche qui vediamo un'interazione continua tra l'arte e l'artigianato, vediamo una grande identità. Il carnevale è da vedere, le prime uscite, soprattutto per i fuochi di Sant'Antonio Abate in questa località, non devono perdere assolutamente la presenza di coloro che ci guardano anche oggi. Certo. E qui vediamo anche gli strumenti musicali, quello che ha in mano, mi ricorda molto l'Ubottu anche qui in Sassari che noi avevamo, e ogni tanto viene utilizzato ancora dal gremio del macellaio, perlomeno negli anni scorsi lo vedevo, e quindi ci richiama anche a questo senso che il Merdule ha anche uno strumento musicale. Esa Vilonzana poi è veramente tipica, interessante, colei che in qualche modo deve essere presa in giro perché Saezza che filava, e poi però sembra che quasi ti faccia uno scherzo, come che ti stia, come si dice, no, nelle leggende, no? Trunchende sa vida. Infatti non dovrebbe mai spezzarsi quel filo. Ecco che ritorniamo a dire ancora che gli elementi tra il sacro e il profano anche nella cavalcata sarda ci sono, esistono. E dall'elemento del carnevale andiamo in un'altra località di grande interesse culturale, di grandi tradizioni, Tonara, patria del torrone certamente e indubbiamente, ma anche patria di grandi tradizioni e un vestiario davvero interessante. Vediamo cosa in particolare. Scialli? Allora abbiamo sì dei scialli ricamati, poi anche allora Tonara
utilizzavano delle camicie dell'Uristanese, molto probabilmente come andavano magari o per commerciare o comunque sia, e quindi là hanno avuto un'introduzione nella loro tradizione di queste camicie, fanno parte della tradizione. Vediamo grandi ricami sugli scialli anche, a motivi floreali. L'abbiamo anche detto prima, è patria anche dei campanacci, quindi insomma ci sono degli elementi molto simili anche con altri vestieri che abbiamo visto dal punto di vista per esempio maschile, non so, i gonnellini, ma anche i giubbini o comunque i cappotti, no? Rosso. È vero. Poi abbiamo queste camicie ampie, con maniche ampie, con queste gonne rosse che hanno delle balze in seta damascata con dei grembiuli anche con guarniti con del broccato. Beh, decisamente molto molto interessante, Sì. molto anche originale, E la se sua vogliamo. semplicità, È quella vero, particolare. è vero, è vero, è vero. E ora stiamo lasciando il gruppo folk di Tonara. Il gruppo folk dell'Associazione Culturale Peppino Mereo, quindi mi stavo dimenticando di citare il fattore poetico importante. E ora andiamo a Tortolì, quindi andiamo in Ogliastra, grande località. Vediamo subito dall'Associazione Sant'Anna, il gruppo folk, abbiamo visto quel capo d'abbigliamento maschile. Sì. Qui abbiamo gonne voluminose, secondo la moda ottocentesca, con degli scialli in setta, questi grembiuli che vengono a questi grembiuli che ogni donna riporta vengono aggiunti questi nastri, questi tirolesi, nastri floreali che andavano fino agli anni 30-40. Invece come capispalla non vediamo né boleri, non vediamo questa sorta di giacchini, Allora, no? Sarebbero più simili a dei giacchini, Antonio? Sono dei giacchini, questi li chiamano cipponi, se non mi ricordo male il sardo. Sì, che però sono differenti, mi pare di vedere, da quelle della zona nuorese, ovviamente, Sì, sono sì, più simili a dei giacchini. E poi hanno sotto un bustino morbido che ugualmente ha la funzione sempre di sostenere il sostegno. Qui adesso poi abbiamo Uri. A Uri noi ritorniamo nell'associazione Santa Ruga e anche l'associazione Uri stessa, così denominata, a quello che è la nostra le nostre località. Quindi rivediamo i veli come copricapi, rivediamo i boleri, rivediamo anche i grembiuli a velo, no? Per così dire. Ma la particolarità di Uri e di questo pettiglio sarebbe la struttura di davanti, quindi che chiude il busto, ricamato a motivi floreali, ma esisteva comunque anche sa cosa dainanti, cioè il nastro che andava a allacciare il busto, insomma, però la particolarità di Uri è questo pettiglio. E che quindi dà anche un effetto visivo ben particolare, sì. Ovviamente con ricami floreali, sì. Vediamo anche la presenza nelle asole dei bottoni, no? Sì, anche qui dei bottoni, queste, la balza delle gonne in velluto operato di setta, ne abbiamo anche ricamate sul panno, direttamente sul panno, poi l'abbigliamento maschile è classico dello budore. Certo. Sempre nero. E per ritornare a quello femminile vediamo anche una discreta e una certa e importante anche presenza di gioielli che sono anche ne abbiamo visto anche a Ittiri, non ne abbiamo parlato poi tantissimo, ma comunque vediamo anche di questi effetti veramente importanti anche davanti. Appunto già su medaglione, Saga de Naemma. Ecco. Sì, Saga de Naemma che anche a Ittiri ovviamente. Anche da noi. Certo, quindi collana di corallo e anche medaglioni e Sasa Raccada, Sopendina. Certo.
Non abbiamo potuto vedere Sennuri purtroppo, e lì per esempio c'è la Sagannak, quindi vogliamo ribadire che gli elementi che riguardano anche il patrimonio dei gioielli è decisamente importante, è decisamente necessario proporlo a queste manifestazioni. Non abbiamo detto un po' del cibo che viene portato, no, in corteo, ma anche lì abbiamo tutta una serie di condizioni che riguardano solo i pani tradizionali, quindi anche da cerimonie oppure anche di tutti i giorni. Anche i dolci. Ma i dolci. Un dolce tipico di Ossi? Tanti. Bindada e cantucci. Tirica, Pavassinos, Casadinas, tante. Quindi il fatto che anche all'interno della cavalcata sarda, Antonio, portare, no, in corteo dolci e pani tipici, oltre che abbiamo visto anche dei frutti, no? I pesci erano anche per Cabras, abbiamo visto le ciliegie per Bonnannaro. Questo significa che anche il vestiario è legato a quei momenti, ovviamente e indubbiamente, il momento del matrimonio, ovviamente, anche a altre feste, non so, la Pasqua per esempio. Pasqua, nelle feste comandate, negli eventi importanti. È vero. La nostra regia ci regala delle belle immagini, dei bei dettagli che voi potete ammirare qui ancora oggi in onda qui dalla 75esima edizione della cavalcata sarda della città di Sassari, accanto al monumento a Vittorio Emanuele II del Sartorio. Ora ci stiamo praticamente avvicinando al termine della sezione dedicata ai gruppi a piedi, e poi ci saranno l'ultima parte, quella dedicata all'elemento del cavallo e quindi al fattore equestre stesso legato alla cavalcata sarda. Ancora dei dettagli, ma sono due gruppi che si rappresentano insieme. Veramente questi dettagli ci fanno capire quello appunto ancora più Questa che ci dicevi prima. Essere Uri. Sì. L'altra era Santa Rita. Sì, sì. E infatti è molto interessante. E guardate che dettagli. E ora ci godiamo anche il ballo qui per voi in diretta da Piazza d'Italia, Uri. Il gruppo folk, ora l'associazione Uri, ci ha regalato un ballo, il ballo tradizionale. Il ballo è davvero una parte importante della cavalcata sarda, che ci permette non solo di fermarci e di godere appunto dell'effetto musicale, del paesaggio sonoro, Antonio, della nostra
vita, no? Della nostra vita popolare, delle tradizioni popolari, ma ci dà anche la possibilità di capire quanto il ballo è fuso e si fonde con gli elementi del vestiario, cioè coloro che vanno a appunto suonare, ballare, sorganittu, no? Diatonico. Ma ora, Antonio, riprendiamo a vedere ancora lo scorrere dei gruppi folk e pian piano Uri sta lasciando il passo a quelli che arriveranno tra poco e dovrebbero essere gli amici di Usini dell'Associazione San Giorgio. Noi siamo ancora. Molto interessante la vestibilità di alcune donne, veramente, anche nei lineamenti, anche perché, sbaglio, in alcuni casi anche l'abito cambia un po'. Cambia, o sbaglio? Perché bisogna saper vestire, non sempre. Magari una ragazza senza l'abito tradizionale con gli abiti moderni, magari, non so, ha un'altra... O sbaglio, sto esagerando? Allora, per le donne, guarda, anche l'acconciatura, se è fatta male, quel fazzoletto qui, ad esempio, è perfetta. Quel fazzoletto ti cambia il volto, o una crocchia, un mogno più alto, ti sfigura. Invece, quando l'acconciatura è fatta bene, a regola d'arte, ti dà la bellezza della ragazza, della donna che le indossi. E quindi noi vogliamo dire agli amici che ci ascoltano quanto tempo ci vuole per vestire. Molte volte, ad esempio, come abbiamo detto prima, per quanto riguarda la conciatura, è un qualcosa che non viene preso in considerazione, cioè non fanno altro che tirarsi i capelli indietro, si fanno questo mogno alto con calze di più uno, per fare proprio questo bozzo, come lo chiamo io e come lo chiamano altri, che prima non esisteva. Invece basta fare una treccia, rigirarla e metterla, appunto fissarla proprio sotto la nuca, è fatta. Perché bisogna fare tutte queste modifiche folcloristiche? Ecco. E ora Antonio prosegue la sfilata, prosegue il corteo meraviglioso degli abiti tradizionali qui nella cavalcata sarda della 75esima edizione di questa importantissima manifestazione che promuove non solo la bellezza del vestiario e anche di coloro che indossano il vestiario tradizionale sardo, ma anche la bellezza delle tradizioni popolari e dell'identità stessa dell'essere sardo e rivedersi qui. E ora andiamo a Urzulei, dell'associazione Urzulei. Io prima ho detto erroneamente Usini, per cui mi scuso con coloro che ci stanno guardando. Urzulei è davvero interessante anche a mio avviso, perché sì, ci rimanda a quel ambito barbaricino ogliastrino, se così vogliamo dire, con questi grandi scialli che in qualche modo ricordano già qualcosina che abbiamo visto anche prima con Dorgali, per esempio, ma anche questi giubbini e giubbetti, comunque questi veramente interessanti, che richiamano un po' anche Oliena, insomma Orgosolo, e anche nell'abito maschile. Davvero interessante. Tanto è sempre vicino, quindi quella è la zona. È vero, è vero. Anche qui vediamo una bella vestibilità, un bel portamento, anche l'uomo ha una sua, no, fierezza, questo determina che non c'è solo la volontà di far vedere una ottima vestibilità, ma anche una presenza e quindi anche un orgoglio. Abbiamo visto anche i pantaloni che vanno un po' al di fuori lì, no? Non vengono rincalzati all'interno delle ghette. Ed ora San Giorgio Usini, il gruppo folk di questo paese che richiama e rimarca il nord Sardegna, come l'abbiamo visto in quasi tutte, se non tutte, le dinamiche dell'abito, no? Tradizionale. Quindi anche qui la presenza del velo, la presenza del colore rosso anche nelle gonne, le gonne plissettate, dei boleri. Vediamo anche nell'abito maschile i gonnellini, le berritte, quindi
siamo sempre su quel, diciamo così, filone dell'abito, e anche qui dovremmo vedere quelle gonne copricapo. Dovremmo, perché solitamente c'erano e ci sono. Riprese Qui, sempre da quegli acquirelli. ecco, è vero. Anche San Giorgio, ovviamente, insomma, c'è anche l'antica chiesetta romanica, se non ricordo male, di San Giorgio, quindi Usini ha una sua grande importanza dal punto di vista delle tradizioni popolari e della storia qui nel nord Sardegna, anche per le feste delle tradizioni popolari. Le immagini che scorrono, vediamo anche la presenza di bottoni, ovviamente anche qui. Ecco qualche capo, Antonio, d'abbigliamento Queste, diciamo, della vita, transizione. ecco. Molti giovani, vero? Anche qui. Molti bambini. Altra presenza di altri colori anche, vediamo ovviamente, no? In altri capi d'abbigliamento, dal marrone al... Sì. Le prime notizie riguardanti Usini sono di natura religiosa e compaiono Godiamoci la piazza e ci risentiamo tra pochi secondi qui in diretta. Godiamoci la piazza. Il significato sarebbe proprio di quello di luogo ospitale, ricche culture ortofrutticole, la produzione di vino e olio d'oliva. Questa associazione, legata appunto al nome di San Giorgio, organizza anche un festival internazionale che accende davvero nel cuore dell'estate la musica del mondo e soprattutto la fierezza di un popolo, quello della Sardegna, che si racconta anche attraverso le diverse partecipazioni da tutta la Sardegna. We can also add that the small Sardinian town is officially designed Città del Vino, City of Wine, that hosts a highly celebrated wine festival, Aio a Imputare, in mid-December. And the name translated to... E ancora la nostra regia ci dà una panoramica su Piazza d'Italia, sempre qui seguendo la 75esima edizione. Vediamo un po' in fondo, no? Vediamo quelle gonne che dicevamo prima, e pian piano facciamo vedere. Invece, a proposito appunto di queste gonne copricapo, Ossi ha delle tracce storiche ben precise legate a questo tipo di capo d'abbigliamento oppure no? No, la verità. Allora, l'unica cosa che si sa dal punto di vista dell'abito da lutto, c'erano 3 donne che avevano preso un po' la moda stile Osilo, però 3 rondini non fanno primavera, come dice il detto, quindi non identifica il paese. Bene, cioè significa infatti che è una cosa più con gusto contestualizzato a loro e basta. Infatti qui invece lo vediamo ben rappresentato ad Usini nelle immagini che ci offre la nostra regia, certo. Lo vediamo ben strutturato, lo vediamo presente, insomma. Poi documentazioni per l'abbigliamento di Ossi ce ne sono, dal Cominutti, da la Battia di Ossi. Abbiamo varie foto che ritraggono donne in abbigliamento tradizionale diverso ad esempio da quello che abbiamo visto oggi in sfilata. Abbiamo appunto gonne in velluto operato di seta, abbiamo gonne in velluto devoré, abbiamo gonne in degaracù, abbiamo gonne in setta, abbiamo tanto. Benissimo, grazie, perché entriamo e ritorniamo ancora in Ogliastra per vedere il manticello tipico di Villagrande e Strisaili, anche ecco, molto interessante, che viene vestito e poi appuntato, diciamo così, da questa ganciera così tipica e particolare, e quindi anche qui c'è veramente dell'interesse veramente culturale importante, vediamo nei dettagli appunto. Questi lembi non è proprio quindi un manticello quadrato, meno? Ce ne sono di diverse. Allora io ad esempio ho confezionato da poco
un manticello per barissardo, e la caratteristica di questo manticello era che aveva proprio ricamati questi dentelli, proprio finemente ricamati su tutto il perimetro interno di questo manticello. Però è tipico di questa zona. Certo. L'abito maschile vediamo che ha questo giacchetto anche, no? Anche su un qui, gilet, sì. sempre questo gilet sempre con delle aperture ovviamente nelle maniche per la vestibilità del certo. capo. Qualche ricamo lo vediamo in alcuni, no? Sul retro vediamo. La berrita è tipica di quelle zone. E poi abbiamo Villanova Monteleone. E a Villanova Monteleone ritorniamo a quella tipicità, no? Sì. Del nord Sardegna, ma anche qui Villanova, come anche Usini e come altri centri, anche qui patria di canto a chitarra, di ballo. Insomma, di ballo, certo. Ricordiamoci Barore Lai, Bonani, la famiglia Lai, Maria Luisa, che è presente, Giovanni, e io poi Barore Lai lui lo conosco perché abbiamo fatto le scuole assieme, ma detta questa Barore, il nonno io sto dicendo. appunto, però insomma c'è una rappresentanza, no? Sì. Ovviamente adesso ho detto qualcosa della mia vita privata, la smetto, non vado oltre. E qui ritorniamo a vedere quindi i veli, le gonne, poi sembra così un abito povero, invece no, è il panno. Il panno anticamente era lusso, poi essendo anche un paese di allevatori, quindi benestante, certo. E poi da ricordare, come vediamo qui, Singhindulada, con la musica tipica di Villanova Monteleone. E invece, se non ricordo male, mi è capitato di vedere, e poi lasciamo ascoltare il ballo, ma per chiudere mi è capitato di vedere che prima degli anni 50 c'era anche un imbusto differente da quello che viene utilizzato oggi, forse anche di Villanova? Sì. E magari un giorno te ne farò vedere qualcosa in particolare, ma adesso Antonio e voi amici che ci seguite da casa andiamo a goderci il ballo di Villanova Monteleone qui in Piazza d'Italia. Applausi a scena aperta per Villanova Monteleone, intitolato il ballo tradizionale di Villanova. E Piazza d'Italia saluta con un grande applauso il ballo. A me ballavano i piedi. Vero? Perché te ti prende ovviamente l'emozione. E ora andiamo a Villassalto, comune della città metropolitana di Cagliari, dell'associazione culturale, quindi gruppo folk San Cristoforo, e quindi legato certamente a quella che è una festa e quindi anche una ricorrenza in cui Villassalto si riconosce. E qui andiamo a vedere alcuni veli, ma anche fazzoletti, vediamo anche qualche cuffietta un po', vero? O forse no, forse è solo l'acconciatura, ma comunque ci fa capire come le acconciature con le crocchie, appunto dicevamo, no? Sì. Sono determinanti per capire appunto la vestibilità del copricapo. Elementi anche del lavoro e dei mestieri, fazzoletti. C'è anche qui un po' scialli, vediamo, è vero, molto interessante anche questo paese
che quindi ci dà la possibilità di capire anche in quelle zone alcune, non solo differenze, ma anche alcuni legami anche con altre zone della Sardegna. Anche l'abito maschile, con questa sorta di piccolo mantelli, vediamo che le mantelle, ne abbiamo visto una appena scorre, le vediamo anche qua, no? Sì. Che non sono così No, più che spesso mantella utilizzate. È proprio mi sa un capottino. È proprio un capottino, però ha anche una vestibilità un po' differente, vero, rispetto... Beh, però... No, forse... Sembra più... No, vedi che ci sono le È maniche. vero, è vero. Molto interessante comunque, perché è un po' differente da quello che abbiamo visto. Davvero interessante. Ecco, ed ora ecco perché non abbiamo visto Sennori, ma in realtà ora vediamo Sennori. Non li abbiamo visti prima in ordine di... probabilmente c'è stato qualche ritardo tecnico per così dire, ma adesso possiamo goderci la straordinarietà di Sennori, non solo in questi fazzoletti, in questo insieme, è un insieme di fazzoletti e anche con quel velo appunto che dicevamo prima. Guarda tu, guardate voi da casa di che cosa veramente possiamo godere. La nostra regia ci regala dei dettagli straordinari, oro che luccica questo, quindi canutiglia, questi pizzi, ricami, questo grembiule così meraviglioso. Qui ritorniamo al discorso dell'apprezzatura anche, no? Della stiratura. Anche questo è stato indossato da un'altra regina. E quindi, cioè, qui veramente in Sennori si determina forse, no? L'apice di una meraviglia. Senza nulla togliere ovviamente a tutti gli altri, ci mancherebbe, quindi non lo sto dicendo assolutamente per togliere qualcosa agli altri di cui ne apprezziamo, ne abbiamo apprezzato tanto, ma vediamo qui c'è un complesso di insieme che ti lascia veramente a bocca aperta, Antonio. Le gonne, ma anche questo giubbino così particolare, il giubbino, cioè, ma il copricapo che dà uno spettacolo visivo. Le gonne copricapo anche qui, cioè riusciamo a vedere in Sennori forse racchiuso un po' un microcosmo, riusciamo a vedere racchiuso un po' tutto. Nell'abito anche maschile è interessante, no? Un po' vedere qualche accenno o comunque qualche ricamo, no? il ricamo sempre a filo d'oro, che in base sempre all'epoca ci sono state queste aggiunte, però la particolarità è proprio quello femminile, questo fazzoletto, un origami proprio... È vero. In una composizione e poi quasi ogni pezzo, no? ogni copricapo è simile, ma comunque ha una sua specificità, una sua acconciatura. Poi lo possiamo vedere anche dal retro quanto è meraviglioso. È davvero straordinario. Forse era necessario chiudere proprio così la parte a piedi, per così dire, della cavalcata sarda. Davvero interessante. Antonio, che cosa puoi dire, che cosa hai visto in tutto questo splendore della cavalcata sarda? Comunque sia, fa sempre piacere vedere l'abbigliamento tradizionale della nostra isola, malgrado comunque sia lo si vede in ogni evento, in ogni manifestazione, però chi è appassionato guarda poi i dettagli, le particolarità che variano sempre, perché un conto è seguire, diciamo, l'aspetto folcloristico dove ci sono, si può dire, divise militari, invece ci sono delle associazioni che fanno in modo che si renda la possibilità di appunto far vedere tutte le tipologie dell'abbigliamento tradizionale
in tutto quel lasso di tempo. E abbiamo visto infatti, Antonio, che tutto questo patrimonio culturale ci è passato davanti, ci ha regalato emozioni, ci ha dato la possibilità di capire tante cose. Noi speriamo di aver regalato ai nostri amici telespettatori qualche informazione in più. Probabilmente siamo riusciti, almeno noi lo vogliamo credere, e aspettiamo anche i commenti di coloro che ci hanno seguiti, e anche di aver detto qualcosa un po' sul carnevale, benché non tantissimo, ma ora ci godiamo in piazza il paesaggio sonoro regalato da Soscolonganos di Austis, di queste maschere etniche così originali. Maschera di Austis, soppressa nel 1700 dalla Chiesa, è stata riscoperta nel 2005 anche grazie alla collaborazione di Dolores Turchi, studiosa iscrizitrice di tradizioni popolari. Il nome Colonganos deriva dal greco colos, che vuol dire pecora. Hanno il volto una maschera di sughero coperta con dei rami di corpetto. Interessante nel passaggio di Austis, benché si dovrebbe dire tantissimo, e me ne scuso se non dirò tantissimo, ma su una condizione appunto delle maschere tradizionali che magari meno spesso, insomma, viene vista, è quella della presenza di surzu, in alcuni casi è chiamato urzu, ussu, urzu, che è una maschera particolare, così se vogliamo fa anche un po' impressione in alcuni casi, perché viene letteralmente picchiato, bastonato con insomma una pelle di cinghiale, no? Sì. È presente in diverse maschere tradizionali, ecco, per esempio qui insomma noi vediamo in una pelle di cinghiale, in alcuni casi viene battuto, in altri casi come nelle maschere di Fonni no, ma c'è sempre la presenza di questo urzu. A Sassari veniva picchiato e viene picchiato ancora oggi, bastonato in quella che dovrebbe, a mio avviso dal punto di vista antropologico, riportare quella che era la caccia grossa anche ai cinghiali, ma anche in una terminologia che ovviamente non potremo entrare troppo nel dettaglio di questa terminologia di urtu o urzu o ussu, comunque di un personaggio, ma non proprio orso, ma non entriamo troppo in questo termine perché lo diremo, ecco, forse più in quell'ambito lì, ma comunque di un personaggio all'interno di un gruppo di maschere decisamente foregonca, e in alcuni casi come quello di Fonni addirittura molto agile, perché va anche a scalare i primi piani delle piccole palazzine. Questo è comunque per ribadire, ovviamente non è la sede questa per determinare tutte le specifiche legate anche alle maschere, ma per farvi capire, per ribadire ulteriormente che l'emblema stesso del carnevale, delle maschere tradizionali, non cozza assolutamente con quello del vestiario e anche dell'ambito del cavallo. Antonio, credo di poter dire questo, non so se sei d'accordo. No, sono d'accordissimo. Ora stiamo entrando veramente nell'ultima parte finale e andiamo a vedere un omaggio alla bellezza della sfilata di 160 donne in abito tradizionale in rappresentanza di tutti quei territori della Sardegna, accompagnati con lo strumento musicale del Zaffuente e dell'organetto di Maria Antonietta Busu. Questo è per godere ancora e maggiormente di ciò che abbiamo visto, e per voi del paesaggio sonoro di Piazza d'Italia per questo momento a voi regalato.
tutti in piedi di fronte alla bellezza. La bellezza delle nostre Un applauso che veramente accompagna ma determina il fattore forse più importante, che senza nulla togliere ovviamente l'effetto maschile degli abiti tradizionali, ma quello che insomma nella dinamica di quello che è il vestiario femminile, Antonio, si può dire che questa chiusura è la degna chiusura della cavalcata sarda, dove quindi la bellezza di un vestiario, anche la bellezza femminile, deve essere per forza di cose salutata, omaggiata. E anche io vorrei dire, anche in quella scena che abbiamo visto un po' prima, anche sulla questione appunto che riguarda i tumori, insomma, credo che sia stato veramente toccante, è una cosa in cui il comune di Sassari ci ha tenuto tanto per farlo, e quindi grande merito al comune per questa intenzione, per averlo fatto, per averlo dato e regalato a noi e a coloro che anche da ogni angolo del mondo ha seguito questa 75esima edizione. Il sindaco di Sassari passa praticamente così in rassegna qui ed è, Antonio, bello poter vedere anche da queste inquadrature tutte le differenze e anche alcune analogie tra gli abiti tradizionali. E ora ci sentiamo anche il sindaco di Sassari che parla in Piazza d'Italia. Un ringraziamento alla nostra amministrazione e a tutti coloro, le istituzioni, le associazioni che hanno contribuito per costruire questa grande iniziativa, questa grande manifestazione, un momento in cui la nostra città si apre e si fa accogliente, del significato che noi abbiamo voluto dare anche quest'anno, affidandoci alla forza delle donne, a ciò che loro sopportano, a ciò che loro sanno fare per noi, a come resistono, a come ci insegnano, alla forza della nostra Sardegna, alla bellezza di una terra che è fatta di tante diversità e che qui oggi ne ha una sintesi nella nostra città, siamo orgogliosi di ospitarla. Facciamo in modo che la nostra Sardegna guidi se stessa unita, si pensi in questo modo e con questo migliori le nostre condizioni attraverso questa grande forza che le donne ci danno. Auguri alla Sardegna da parte nostra, partendo da Sassari. Sassari città aperta e dal cuore grande. Grazie al sindaco Maria Antonietta Borgo, una delle tante donne di Sardegna che accompagnano la tradizione. E abbiamo ascoltato, Antonio, le parole del sindaco della città metropolitana di Sassari, e anche il sindaco di Sassari ovviamente, Giuseppe Mascia, che ha rimarcato e ribadito quanto è importante essere qui tutti insieme attraverso la meraviglia dell'abito tradizionale e anche tutto l'impegno di voi gruppi folk. Sì. Voi associazioni culturali folcloristiche, davvero interessante. Ora ci godiamo questo ballo di insieme di tutto l'abito tradizionale femminile rappresentato qui in 160 condizioni di vestiario bellissime. Ascoltiamolo.
abbiamo visto e vediamo ancora quello che è l'elemento del ballo, in questo caso ovviamente rifunzionalizzato in una condizione in cui ci sono tante donne e anche con dei capi d'abbigliamento che non sono consoni al ballo, no? Perché non è che puoi ballare con alcuni tipi, no? Ma è ovvio che questo è legato al momento in cui si sta chiudendo una sfilata meravigliosa e quindi ci sta assolutamente che insomma sia un ballo collettivo femminile per rappresentare e rimarcare quanto 160 donne siano l'emblema della bellezza qui nella cavalcata sarda. Antonio, stiamo per concludere, ora resterai ancora con noi e vedere almeno anche i cavalli, no? Mi hai detto che vuoi rimanere e resterai con noi ormai, vero? O ti saluteremo, ti salutiamo? Forse. Dai, ti salutiamo. Allora adesso resterai solo per l'ultimo saluto e poi io invece continuerò a tenervi compagnia fino al termine per questa carrellata di equestre, insomma, per quanto riguarda Eccoci Qui. Quindi Antonio, io ti ringrazio, quindi ringraziamo Antonio Mannu, del presidente dell'associazione folcloristica, culturale e quindi anche di ricerca, io mi permetto ancora di dire, giustamente, Sant'Ubecchiolo, sì, San Bartolomeo. Sei stato bene? Abbastanza. Noi siamo stati bene, abbastanza, non tanto, sei stato bene veramente, hai dato la possibilità di capire meglio che cosa c'è non solo dietro le quinte di un gruppo folk, contributo, dai. Un contributo importante che noi siamo sicuri e certi che da casa hanno apprezzato. E dove ti rivedremo? Certamente nel gruppo, in qualche evento culturale ugualmente, e allora ci farai sapere, e avremo piacere di rinvitarti altre volte qui con noi, per cui grazie a voi per l'ospitalità e per avermi dato questa opportunità a nome mio e a nome della mia associazione. Perfetto, io ti ringrazio. Non abbiamo scritto niente, quindi noi non ci siamo relazionati prima per avere una sceneggiatura scritta, qualcosa di scritto, siamo andati completamente a braccio e quindi Antonio ha mostrato quello che è la sua competenza in materia. Allora grazie infinitamente e alla prossima, come si dice. Grazie ancora Antonio Mannu. Arrivederci. 75esima edizione della cavalcata sarda, la grande festa della Provincia di Sardegna. Il viaggio che le donne ora riprende con l'uscita alla Piazza d'Italia per continuare il passaggio poi nelle vie della città. Grande attesa ora per la cavalcata con davvero tanti rappresentanti delle tradizioni equestri pronti ad attraversare Piazza d'Italia e poi questa sera in piazza con il commento di Giuliano Marongio la rassegna del folklore. Tanti gruppi accompagneranno i balli, tanti suoni dell'isola di Sardegna sul palco di Piazza d'Italia e poi è un momento del tutto unico quando salirà sul palco Luigi Lai, il maestro delle Laurentas, e riceverà da parte del Comune di Sassari un prestigioso riconoscimento per i suoi 94 anni di età per quella carriera che ha portato le Laurentas nel cuore del mondo. E noi proseguiamo il nostro passaggio con un'altra formazione, abbiamo la sfilata degli asinelli sardi con una compagnia che appunto accompagna la transumanza, Sacumbangiati e Polentis, che nasce dall'incontro di amici provenienti da diversi paesi della Sardegna. I paesi sono San Vito, sono Berchita, Sassari, Uta, il Pireto, Vinassante e Solferato. Con il figlio che unisce il nostro gruppo all'asilo Salve alla Ginara, come i veri protagonisti della sfilata, animale sentito e silenzioso. Abbiamo salutato Antonio Mannu e ora vediamo una scena qua in Piazza d'Italia che riguarda un animale davvero importante, atipico diciamo così per la cavalcata sarda, che sono appunto gli asinelli, ma in questo caso è un passaggio appunto degli asinelli sardi della tappa sassarese della transumanza, curata dal gruppo di San Vito.
della compagnia di Smolentis, non vorrei aver sbagliato la pronuncia, mi scuseranno gli amici di San Vito, che comunque ci rimanda anche e comunque sempre all'elemento dei pali, per esempio, quindi il palio degli asinelli, i vari che ci sono in Sardegna, delle corse degli asinelli, oltre che al fatto che quindi la tradizione stessa può essere integrata anche in una cavalcata sarda, benché l'emblema principale sia quello del cavallo. Le immagini ci regala la nostra regia, ci fa vedere appunto quanto è importante anche questo animale nella società e nella cultura sarda ancora oggi, quindi non solo in quelle corse appunto che vi dicevo prima, in quei pali, ma vogliamo ricordare anche l'asinello anche dell'Asinara. Quindi insomma questo spaccato culturale qui all'interno della cavalcata sarda ci sta tutto e noi ce lo godiamo, ve lo stiamo raccontando ed è veramente una cornice insolita ma davvero interessante. E ci siamo praticamente quindi ormai lasciati alle spalle tutta la sfilata a piedi della cavalcata sarda e poi ci sarà un carrabue del Scano Montiferro dell'Associazione Culturale Giuoso e poi entrerà anche tutto il corteo che riguarda i gruppi a cavallo. Dietro quel piccolo carro dove c'è l'asinello, dove appunto ci fa vedere la nostra regia, c'è anche un altro strumento musicale molto importante che abbiamo avuto poca attenzione, abbiamo dato a uno strumento importante molto, eccolo, lo vedete, le launeddas, grande e importantissimo strumento musicale legato alle tradizioni anche dei matrimoni, legato ad una grande fetta della Sardegna e quindi non può non mancare ad accompagnare i gruppi folcloristici. Non entrerò troppo nell'elemento specifico della descrizione di Tumbo Mancose e Mancosedda e di quello che è veramente il patrimonio musicale di una polivocalità, se così, di uno strumento talmente interessante e importante che caratterizza la Sardegna anche non solo in ambito mediterraneo ma anche in ambito mondiale. Un riferimento forse antico potrebbe essere l'aulos greco. Ed ora le immagini ci accompagnano a vedere un altro fattore molto importante di un carro con i buoi dell'Associazione Culturale Giuos, o Giuoso, spero di aver pronunciato bene, di Scano Montiferro, che ci ricorda appunto anche quelle che è l'importanza anche delle traccas, per esempio, nel sud Sardegna, e che non dimentica quanto la vita contadina e quindi anche la presenza degli animali e dei buoi sia sempre legata alla Sardegna nonostante il cambio dei tempi e il passo dei tempi. Ecco, ora iniziamo a vedere il cavallo così determinante nella vita stessa della cavalcata sarda, con i gruppi a cavallo, la sfilata di cavalieri, di amazzoni a cavallo che ci ricordano tutte quelle grandi feste e le potete godere proprio qui dalle nostre immagini in Piazza d'Italia. Noi capiamo assolutamente in quanto sia necessario potervi per ricordarvi quanto le feste equestri, dalle Ardie a quelle forse più conosciute delle Ardie di San Costantino per esempio, a quelle magari meno conosciute, ma ce ne sono tante come quelle di San Pietro per esempio, dedicate ad altri e tanti santi, anche sante, ci fa comprendere quanto il cavallo è presente anche nella cavalcata sarda, non solo quindi nel nome stesso, nell'emblema di cavalcata sarda, ma proprio perché ci sono delle località della Sardegna, le andremo a vedere fra poco
in rassegna che vivono letteralmente della cultura del cavallo. Ed ora iniziamo con la giara oristanese, ippica giara oristanese. Guardate quanto gli stendardi siano necessari per far capire il rapporto tra uomo e cavallo, quanto anche le bardature stesse, le selle, diano questa dimensione tra sacro e profano così determinante per comprendere e far capire a voi che ci seguite da casa, che vedete queste immagini, quanto le feste anche religiose, soprattutto quelle religiose a cavallo, siano determinanti nel capire veramente il rapporto tra uomo e cavallo. Le bandiere votive di un centro che si racconta tra fede. È vero anche che noi a Sassari siamo abituati a vedere nei gremi cittadini le bandiere, gli stendardi, quindi con le sommità stesse dei puntali d'argento. Nel caso dei gremi sassaresi qui vediamo puntali fatti in altra, diciamo così, fattura, tipologia, ma comunque davvero interessante. Andando avanti, oltre alla giara oristanese, appunto dell'ippica oristanese, c'è Pattada con i cavalieri di Pattada. Vediamo anche più giovani a cavallo. Lanciati alle pareti da galoppo, mentre i cavalli sfilavano con la pelle, si coricavano sopra il cavallo o costruivano una piramide con il tronco. Una rassegna quindi una sfilata appunto di cavalli che come vedete da queste immagini fa vedere ulteriormente la bellezza degli abiti tradizionali. Ecco alcune donne, alcune ragazze che salutano il pubblico, ecco uomini a cavallo. Corso Basanta is known for its long and present tradition, with riders famous for their daring acrobatics and riding skills. These horsemen often join the islands being in the equestrian events, without Armaya e di celebration like the Versatiglia e the Cavalcata Sarda. Andando avanti, oltre Pattada e quindi Cavalieri di Pattada, anche Osilo con l'ippica osilese presente, e per cui anche Osilo, patria di feste a cavallo, e non dimentichiamo appunto anche la corsa all'anello che si svolge ad Osilo e quindi determina maggiormente quella giornata quella che è una tradizione e un rapporto continuo con il cavallo e che determina anche nei cavalieri quella che è la vestibilità stessa di un abito tradizionale molto importante, quindi da far vedere, da far godere a coloro che vanno appunto a vedere queste grandi manifestazioni. Ippica osilese, quindi abbiamo detto per Osilo, e poi andando avanti vedremo anche Abbasanta con il gruppo dei cavalieri di Abbasanta, e che ci rimanda a quelle grandi zone in cui il cavallo è stato sempre valorizzato, sempre amato, e in tante di quelle manifestazioni che ancora oggi costellano la nostra isola. Ecco ancora in rassegna, si passa qui in Piazza d'Italia, in rassegna davanti al pubblico, davanti alla tribuna delle autorità. Quanto è bello vedere a cavallo l'uomo e la donna, quanto è bello vedere il portamento, l'orgoglio e l'identità di una Sardegna che riesce ancora una volta durante la cavalcata sarda ad esprimere la propria identità culturale. Cavalieri di Sardegna che sfilano eleganti, ammazzone, che ritroviamo la forza dei bambini. Continuando, c'è la presenza, anche la presenza di Bortigali, ad esempio della turistica Proloco, con la rappresentanza anche dei cavalli.
Bortigali, patria anche questa, come abbiamo detto, di canto a tenore, di canto a concordo, patria di grandi tradizioni, patria anche quindi di cavalli. We have also seen in Bono and Bonova, okay, one of the two villages who celebrate, okay, there's a deep history of also bringing a horseman here. E anche continuando la presenza, come abbiamo detto, di Bortigali indubbiamente, ma anche di Bonnannar, ne abbiamo già parlato anche prima con il nostro ospite. Il centro equestre sardo Cheyenne prende un nome di indiani d'America, dei nativi americani, degli Cheyenne, quindi di un centro equestre vivo che fa capire anche questo quanto Bonnannaro sia vicino all'emblema del cavallo stesso e quindi di una tradizione molto importante. La grande festa della bellezza di Sassari, arrivano dei miei dell'isola, ci piace ricordarli tutti, tra poco andremo a elencare tutti i paesi di provenienza per non dimenticarne nessuno e per restituire davvero il nostro grazie. C'è un po' di vuoto tra un passaggio e l'altro, ma questo può capitare. E Sindia, Ardias e Bandelas, Bono, gruppo ippico di Bono, sono tutte località che hanno grandi feste a cavallo, sono tutte località che hanno sempre portato il loro contributo per la tutela anche del cavallo. Quindi non è solo ed unicamente una condizione antropologica che deve determinare insomma, nel far vedere unicamente il cavallo in una sfilata o in una corsa, ma c'è tutto un comparto umano legato a questo aspetto che è quello della valorizzazione del cavallo stesso. Ricordiamo anche, e vi voglio ricordare, quelle che sono anche le pariglie, per esempio. Abbiamo menzionato anche la Sartiglia che ha presenza di pariglie, ma vedremo anche il gruppo stesso di Bonorva di Sischiglia, quindi le pariglie legate anche a quei momenti che sono anche del carnevale e non solo feste religiose. Infatti vediamo questo appunto Bonorva, cavalieri di Sischiglia con il loro abito tradizionale così particolare, lo vediamo. Quindi c'è davvero il merito di tutte queste località di sentirsi parte integrante della cavalcata sarda anche con i loro stendardi, e per cui gli stendardi rimangono a tutte quelle grandi feste patronali e non, che fanno ulteriormente amare la Sardegna per la propria particolarità, per tutto questo senso di appartenenza che riesce a far ricadere, riflettere anche sulle feste a cavallo. Tutte quelle Ardi, abbiamo detto anche le Ardi di San Sebastiano, ne abbiamo detto tantissime legate a tanti santi, quindi anche la nostra diretta vuole in qualche modo farvi comprendere quanto è necessario scoprire la Sardegna, andare, viaggiare e vedere dove il cavallo viene valorizzato durante questi aspetti religiosi. Ma ritorniamo sulle immagini in Piazza d'Italia grazie alla nostra regia e che ci fanno capire ora quanto praticamente andiamo ancora avanti appunto con il passaggio di Orani, il Pony Club di Orani. Abbiamo detto prima appunto cavallo presente, grandi feste a cavallo, quindi possiamo anche vedere in queste zone, quindi siamo ancora un po' più all'interno della Barbagia, quanto anche Orani è rappresentato in questa 75esima edizione della cavalcata sarda. Ora, andando un po' avanti, fra poco dovremmo vedere Florinas, la località di Florinas, il paese di Florinas,
con l'Ippica Florinese ASD, ed è una località, un paese che abbiamo già visto rappresentato a piedi nel gruppo folk Figulinas, e vediamo adesso il passaggio stesso di donne e uomini a cavallo. Ecco, grande tradizione a cavallo anche per Florinas, rappresentata dall'Ippica Florinese ASD in questa 75esima edizione della Cavalcata Sarda. In quelle edizioni antiche, le edizioni vecchie fatte per i reali Savoia, i reali d'Italia, il cavallo era molto presente. Ecco perché appunto una cavalcata è stata chiamata in questo modo. Quindi il cavallo non può assolutamente prescindere dalla sua presenza in questa manifestazione, dal suo rapporto con le persone, con gli uomini e con le donne. E quindi in Ghilarza vediamo anche questa conferma, appunto, che vi dicevo prima, con il gruppo dei Kentuzenias di Ghilarza, che rappresenta la propria comunità Ghilarza stesso qui alla 75esima edizione della cavalcata. E ora in Piazza d'Italia entra in corteo, in questo corteo a cavallo, con la sua presenza l'Ippica e Tirese del paese di Ittiri, che abbiamo già goduto della visione magnifica dell'abito tradizionale, ed ora ne vediamo anche alcune rappresentazioni a cavallo. E passando Ittiri arriva anche Mamoiada con il gruppo sport equestre. E ancora Ittiri e Mamoiada con il gruppo sport equestre. Anche Mamoiada ha una sua grande rilevanza, una sua grande importanza nell'ambito del rapporto uomo-cavallo anche nelle feste tradizionali. Queste sono tutte località che veramente regalano emozioni per coloro che intendono viaggiare all'interno della Sardegna non solo in estate, e che intendono quindi godere maggiormente di una visione differente di quelle che sono le tradizioni popolari, oltre a quelle a piedi ovviamente. E quindi Mamoiada, come vediamo nelle immagini della nostra regia, ha un portamento molto interessante, importante a cavallo. Lo dimostra ancora una volta qui, passando in rassegna davanti alla tribuna delle autorità e del pubblico, e anche qui davanti al pubblico. E dopo Mamoiada arriverà il gruppo dei cavalieri dell'Alto Oristanese di Norbello, un paese anche questo diciamo a ridosso quasi di Oristano, vicino ad Oristano, anche questo presente nell'ambito delle manifestazioni equestri, nell'ambito anche delle feste religiose, per esempio un rapporto Norbello e anche con Sassari è la presenza della Madonna della Mercede, della chiesa stessa della Madonna della Mercede, del culto di Nostra Signora della Mercede, e vediamo la meraviglia della rassegna dei cavalli qui in Piazza d'Italia con gli stendardi di Norbello, gruppo Cavalieri Alto Oristanese, davvero magnifici. Manca ancora una rassegna di 6 o 7 paesi circa, e vediamo adesso Oniferi con il gruppo dei Cavalieri di Oniferi, anch'essi davvero magnifici nel passaggio in Piazza d'Italia. E poi arriverà l'ora di Uri con il circolo ippico Subiubere, che arrivano e passano in Piazza d'Italia. Tutte località che amano il cavallo, lo valorizzano, lo vivono 360
5 giorni all'anno. Ovodda, tradizioni popolari, arriverà dopo ancora questo piccolo gruppo ancora di Uri. Davvero una meraviglia poter vedere la presenza di donne e uomini a cavallo per la 75esima edizione della cavalcata sarda. E ora l'ultimo gruppetto di Uri lascia il passo ai cavalli di Ovodda, delle tradizioni popolari di Ovodda, che in maniera magnifica passano Piazza d'Italia. Tradizioni equestri di Ovodda molto importanti, compariglie, feste a cavallo. Abbiamo visto questi stendardi o pandelas, io lo dico alla moda mia, il modo mio lugudreso di narrare, e Pauli Latino col circolo ippico paulese dà il suo ingresso ai suoi cavalli, alla bellezza rappresentata di questo luogo, di questa località che ha grandi tradizioni equestri, anche ardie. E dopo Pauli Latino sarà la volta di un altro luogo, di un altro paese che ha una ardea importante, quella di Sant'Antine, che è Posto Maggiore. Ovviamente, indubbiamente, la più, come dire, conosciuta magari dai più è quella di Sedilo. Ed ora vediamo appunto Posto Maggiore con il gruppo dei Sabrolocco, dei Putumazzore, che ci fa capire quanto Posto Maggiore sia legata all'emblema del cavallo, al ruolo del cavallo, anche nelle feste patronali e non. E ci stiamo avvicinando agli ultimi 3 gruppi, per cui ora sarà la volta di un'altra grande località di tradizioni popolari legate anche al canto a concordo, che è Sant'Lussurgiu, ma è una località legata anche e indubbiamente a quelle che sono le feste a cavallo, le varie ardie molto presenti. Io ve ne ricordo solo una, ma ce ne sarebbero tante altre, e quella che è dei Sacarrelenanti, dove anche in quel momento del carnevale dei Sacarrelenanti è presente anche il canto a concordo. Sant'Lussurgiu, grandi tradizioni, una località che davvero merita di essere vissuta anche da voi, turisti o appassionati e non, che andate a scoprire tutte queste grandi tradizioni. Sant'Lussurgiu ha un posto di rilievo anche qui nella cavalcata sarda col passaggio a cavallo. Andiamo nel sud della Sardegna con Teulada, che arriverà a passare in rassegna la cavalcata sarda qui con il gruppo del cavallo a 360 equestre, così chiamato, in questa meraviglia dell'abito tradizionale straordinario a cavallo che potete godere voi amici da casa in questo vestire davvero così tipico, così particolare. Godiamocelo. Meravigliosi, davvero meravigliosi, straordinari. E concludendo l'ultimo gruppo andiamo in un'altra località, che è quella che ci lega al nome della Sartiglia, è quella di Oristano, che ci lega non solo al carnevale ma ci lega anche ai gremi, ci lega a tutto quel comparto del vestiario maschile e femminile che abbiamo potuto apprezzare anche in precedenza durante questa diretta sulla Nuova Sardegna, che andrà anche in differita
su Catalan TV di quella che è veramente la bellezza anche nelle coccarde che possiamo vedere sui cavalli. Quindi è sempre importante e interessante chiudere una diretta con una località come appunto la città di Oristano, che ci ricorda quanto sia importante festeggiare anche il cavallo e non solo l'uomo attraverso le proprie feste patronali e non, e che ci regalano anche qui nella cavalcata sarda per la 75esima edizione da Piazza d'Italia, a chiudere la magnificenza di una festa, di una tradizione davvero importante. Abbiamo praticamente concluso, carissimi amici, amiche e amici che ci avete seguito, e noi vi ringraziamo. Io, Bruno Lombardi, personalmente vi ringrazio per essere stati qui con noi e vi rimando ad un prossimo appuntamento, lasciandovi con una frase che è quella appunto del godere delle tradizioni popolari. Amate la Sardegna, andate, visitate tutte queste località che vi permettono di toccare con mano non solo gli abiti tradizionali, ma anche tutta una serie di condizioni demo-etnoantropologiche che vi inseriscono veramente in un battito di cuore, in qualcosa che vi rapisce l'anima tra l'antico e il moderno. E allora io vi ringrazio il Comune di Sassari, la produzione Media Nexus di Antonio Solinas, la nuova Sardegna.it e poi anche prossimamente su Catalan TV. Allora un saluto ancora a tutti voi, ad una prossima volta. Se vorrete io sarò ancora qui con voi. Buona domenica a tutti.